Quando volete potete cominciare. Bene, allora anche a nome del Presidente, il Dottor Davide Croff, io desidero porgere il saluto della Fondazione a tutti i partecipanti a questa interessante rassegna. Perché interessante? Allora, il primo motivo di interesse è prendere in mano questo importante volume che tenta una ricognizione di aggiornamento su tutta la situazione della musicologia italiana. Lo fa con la direzione di Sandro Cappelletto e lo fa con un punto di vista singolarmente anacademico, pur coinvolgendo tutta quanta una serie di soggetti accademici. Devo dire che l'impianto a me è davvero piaciuto moltissimo, ritengo che sia stato uno sforzo importante. Mi dispiace che la diffusione di un'opera di questo genere sia in qualche modo limitata sia dal prezzo imposto dal fatto che la Treccani vende il volume musica solo insieme con il volume letteratura, perché in realtà quest'opera meriterebbe una molto maggiore circolazione e una diffusione in tutta una serie di situazioni, a cominciare dalle scuole, perché effettivamente offre un panorama complessivo dal Medioevo fino ai nostri giorni per quanto possibile, nel senso che l'opera è già uscita da qualche anno. Mettere insieme la redazione dei testi che arrivano è cosa che richiede ancora qualche anno, quindi per forza di cose direi che si arriva a tutto il Novecento. Qualcuno dice: ma come mai c'è poco Novecento, come mai c'è poco XX secolo? Ecco, allora il XX secolo non ha spazio di tempo sufficiente per esserci più di tanto, ma i lavori relativi al Novecento approdano sino al primo decennio di questo secolo. E c'è una panoramica molto ampia, di questo dirà meglio, penso, nel suo saluto Roberto Calabretto, per cui io non posso che esprimere grande soddisfazione per quello che è questo volume. Poi l'altra ragione di interesse per l'attività della Fondazione è il fatto che siano scesi in campo per raccontare, discutere, valutare questo volume gli alunni e a fianco degli alunni tanti docenti invece maturi con i capelli bianchi in diversi casi, o senza capelli in qualche altro caso, come per esempio il mio. Ecco, di più di questo io non voglio dire, ma l'associazione tra questi due elementi, cioè il fatto che da una parte sia un'opera di corretta disseminazione, dall'altra, perché di divulgazione scientifica c'è un bisogno immenso in questo paese, dall'altra che ci siano tante giovani forze che, unite a quelle più mature, lavorano su questo terreno, devo dire, è già questo incipit ragione di soddisfazione. Ciò detto, lascio la parola a Roberto Calabretto, presidente del comitato scientifico della Fondazione Levi. Buongiorno a tutti, non aggiungo molto alle parole che il direttore ci ha dato per aprire questa giornata a cui teniamo veramente tanto, l'abbiamo preparata da tanto tempo, e quindi
veramente chiude in un certo senso le attività, insomma, di giugno della Fondazione con questa bellissima iniziativa. È un volume bellissimo, quello che Treccani ha edito, ma ce ne parlerà subito il professor Sandro Cappelletto. A me piace sottolineare, riprendendo quanto diceva il direttore nella seconda parte del suo intervento, che questa iniziativa è nata innanzitutto da un'idea degli alunni della Fondazione Levi, che mensilmente si ritrovano per discutere, dibattere problemi appunto della storia della musica, della musicologia tout court, e hanno appunto deciso di discutere l'uscita di questo preziosissimo volume. Voglio quindi ringraziare tutti, innanzitutto Paola e Lina, che si sono spese tantissimo per organizzare questo evento, tutti i dottorandi, dottori di ricerca che gravitano attorno alla Levi, a cui personalmente tengo tantissimo. Reputo questa iniziativa come un po' il fiore all'occhiello veramente della Fondazione. Cercheremo di fare il possibile perché questo gruppo vada sempre avanti. Ringrazio tutti i docenti ospiti che gentilmente ci hanno concesso, insomma, una giornata del loro preziosissimo tempo, e ovviamente tutto lo staff della Levi, e su tutti Sandro Cappelletto e il professor Brai, che sono qui con noi oggi. Grazie. Adesso velocissimamente a Paola e Lina e poi apriamo la giornata. Buongiorno a tutti, buongiorno a tutti. Siamo molto felici di ritrovarci qui per questo incontro che chiude un'altra stagione di importanti appuntamenti organizzati dal nostro gruppo Alunni Levi Campus. Un grazie alla Fondazione, al dottor Busetto, al professor Calabretto e ovviamente a tutti i 30 colleghi che ormai da 1 anno e mezzo ci accompagnano in questa bellissima esperienza. Il gruppo Alumni Levi Campus è nato all'inizio 2020 dalle idee del dottor Busetto e del professor Calabretto di creare una rete che unisse tutti i dottorandi che hanno partecipato nel corso degli anni ai seminari Levi Campus organizzati dalla Fondazione Levi e fortemente voluti dalla professoressa Luisa Zanoncelli. In quest'anno e mezzo, infatti, sono state numerosissime per i dottorandi in discipline musicologiche le occasioni di ritrovarsi e confrontarsi per una sempre maggiore crescita professionale. Oltre al primo incontro avvenuto in occasione appunto del Levi Campus 2020, nell'estate dello stesso anno sono state organizzate 3 giornate di studio, le ricerche degli alunni Levi Campus, la giovane musicologia a confronto, dalle quali vedrà la luce nei prossimi mesi la pubblicazione che contiene i contributi degli alunni partecipanti all'incontro. Per questo 2021 invece, dovendo continuare ad utilizzare la modalità online per i nostri incontri, visto il proseguire della pandemia in corso, il gruppo ha ideato degli incontri mensili chiamandole Alumni Levi Live, in cui i dottorandi hanno avuto la possibilità di confrontarsi con illustri keynote speakers sulle tematiche più eterogenee. Ringraziamo inoltre la Treccani e il professor Cappelletto per averci dato la possibilità di organizzare l'incontro di oggi. Siamo grate a nome di tutto il gruppo di poterci confrontare quest'oggi sui problemi della storiografia musicale, sul suo sviluppo e perché no sul suo futuro. L'impresa titanica che sta dietro questo volume aiuta a far comprendere a noi giovani quanto il lavoro di squadra, l'impegno e la pazienza siano i pilastri su cui si fonda la ricerca, lo studio e il lavoro del musicologo. Per riprendere le parole del professor Cappelletto, che riteniamo si adattino pienamente al nostro gruppo, in oggetto a questa giornata si incontreranno le competenze e la soggettività dello studioso e del compositore, del cantante e dello strumentista, del teorico e del pratico nell'incontro di generazioni diverse. Ringraziamo infine gli autori che gentilmente ascolteranno le nostre domande e le nostre considerazioni. Buona giornata quindi di lavoro a tutti e un ultimissimo grazie a Ilaria e Fabio per tutto il supporto. Benissimo, grazie Paola e Lina per veramente tutto il lavoro che avete fatto in questo periodo. Io adesso passerei quindi la parola ai 2 protagonisti, il dottor Massimo Brai e il professor Sandro Cappelletto, per iniziare appunto la presentazione del volume.
Forse se li chiami uno alla volta li fai parlare. Sandro? Sì, buongiorno a tutti, io ci sono. Vediamo, ecco il dottor, vedo che Massimo, ecco Massimo Braib. Buongiorno Massimo, Buongiorno credo a tutti. Ecco, che sia il tuo momento. Possiamo iniziare subito? Sì, credo proprio di sì. Allora, buongiorno, sono davvero molto contento di aver accolto questo invito che mi arriva da Roberto Calabretto, che è il responsabile scientifico della Fondazione Ugo e Olga Levi. Anzitutto perché è presente Sandro Cappelletto, che non è solo il responsabile scientifico di un'opera e in genere di un cantiere sulla musica che Treccani mantiene vivo da molti anni, ma anche un caro amico. E, come dire, il volume che mi farà piacere un po' illustrare appartiene ad un'opera di Treccani che si intitola Il contributo italiano alla storia del pensiero. Il volume di Sandro si è aggiunto ad una serie di volumi ed è uscito nel 2018 ed è dedicato alla musica. Il volume è un volume corposo, come capita spesso in chi conosce il catalogo Treccani, è apparso insieme al volume letteratura curato da Giulio Ferroni e si è aggiunto a 6 volumi che sono stati pubblicati tra il 2012 e il 2013, dedicati a filosofia, economia, diritto, storia, politica e tecnica. Insieme hanno costituito un'opera che ha per titolo Lessico del XXI secolo ed è un appendice alla grande enciclopedia in quel momento diretta da Tullio Gregori. È stata probabilmente la più complessa delle nostre appendici perché per la prima volta non si è basata su un'impostazione esclusivamente enciclopedica, ma ha affiancato appunto un progetto tematico. E perché tutto questo? Ora, la riflessione che fu fatta così dopo un decennio del XXI secolo e di quale potesse essere il modo migliore per illustrare da una parte le identità, la storia, le memorie che ci avevano preceduto e dall'altra provare a darne una lettura. Scrive Francesco De Santis in chiusura alla sua Storia della letteratura italiana pubblicata nel 1870 che l'Italia è stata finora avviluppata come di una sfera brillante, quella che io definisco la sfera della libertà e della nazionalità, e ne è nata una filosofia e una letteratura, la quale ha la sua leva fuori di lei, ancorché comunque intorno a lei e alla nostra storia. Ora si deve guardare in seno, si deve cercare se stessa, la sfera deve svilupparsi e concretarsi come una sua vita interiore. Ora, a più di 50 anni di distanza, l'intento dei volumi diretti appunto da Sandro Cappelletto e da Giulio Ferroni, mi piace ricordarli insieme perché credo che costituiscano un corpus proprio che ha nella sua importanza proprio la scelta di farli pubblicare nello stesso momento, è quello di rispondere alla necessità di uno sguardo lungo, avrebbe detto De Santis, che dalle origini della nostra letteratura e della nostra tradizione musicale giunga fino al presente e alle sue innumerevoli articolazioni, ma anche sottolinei, e questo mi sembra importante ricordando appunto De Santis, quelli che sono alcuni caratteri originali della nostra storia e probabilmente di una storia culturale che oggi possiamo non solo appunto osservare, leggere, ma che anche può sicuramente recare quel contributo a un'elaborazione appunto del nostro pensiero.
Ad acquisizioni ormai pacifiche si aggiungono dunque analisi nuove, grazie al contributo di numerosi studiosi ed esperti che, seguendo quella che è una tradizionale e collaudata metodologia di lavorare dell'enciclopedia, che aveva portato sino a quel momento un modo, un metodo di immaginare le appendici, quindi gli aggiornamenti alla grande enciclopedia gentiliana del 1925, si è pensato appunto di provare a definire questo metodo innovativo che permettesse di inquadrare la nostra storia musicale all'interno di un panorama internazionale sia da un punto di vista diacronico che sincronico. E mi soffermo un attimo sulla presentazione di quest'opera, scritta dal nostro presidente, che allora era Giuliano Amato, dove appunto presentando l'insieme del contributo sottolineava come è apparso urgente tentare una nuova sintesi di campo lungo, per un lato sulla saldatura tra questi ultimi 150 anni, quelli dell'Unità d'Italia, e i secoli di elaborazione culturali che li hanno preceduti, quella con un immediato presente e un prossimo futuro, in cui le identità culturali del Paese si sono stratificate e si andranno sempre più complicando. Questi due volumi insieme, perché procedono parallelamente letteratura e musica, sembrano avere un pari passo e sono strettamente connessi e si aggiungono ai precedenti nel tentativo che vogliamo fare di dare una lettura di questi primi anni del XXI secolo, anni nei quali sarà sempre più importante e fondante la capacità di ricostruire quella che è stata una storia, un contributo appunto di una singola materia, di un argomento, di alcuni temi alla storia culturale del nostro Paese. Il volume musica è corredato da una ricca iconografia che ci permette di seguire alcuni percorsi tematici trasversali e di fornire punti di vista diversi da quali osservare, ripensare, avvicinare quella che è stata la storia e la vita della musica in Italia e soprattutto dall'Italia verso l'Europa e il mondo, dalle origini ai nostri giorni. Queste pagine, in cui saggi tematici si alternano a saggi biografici su quelli che sono stati i grandi protagonisti, sono dunque un invito alla scoperta o riscoperta di autori, musiche, storie, emozioni e soprattutto diventano un invito all'ascolto. Sandro Cappelletto, nell'introduzione al volume, sottolinea come la storia della musica può descriversi come la trama di una vicenda per la quale è impossibile stabilire una data di nascita e neppure degli ambiti geografici definiti. Le radici si inabissano nei millenni e spesso riaffiorano, sono sue parole. I confini si smarginano. La musica, quindi, diventa arte leggera, viaggia, vola, dona e ruba, insegna e impara, si fa ascoltare ed ascolta. Esistono molti modi per raccontarla. Oggi, che siamo chiamati a vivere in un continuo flusso di dati digitali che prendono forma di video, di immagini, di suoni, la musica ha probabilmente un ruolo strutturale nell'ecosistema digitale che può rivelarsi, seguendo le parole di Cappelletto, come uno straordinario habitat e un eccellente punto di diffusione anche per la musica classica, che rappresenta senza dubbio una delle arti della storia più complessa, lunga e affascinante della cultura italiana e mondiale. Qui mi piace ricordare quello che dice il pianista e musicologo Simone Soldani, quando dice che la musica, soprattutto nel secolo che abbiamo iniziato, è testimone di un'avventura umana e porta in sé il potere di generare una sintesi, un oltre, una nuova prospettiva, una tensione ideale alla quale dare gesto e significati. È una grande occasione di incontro con noi stessi, con gli altri, con le culture differenti dalle nostre, con lo spazio e il tempo.
E questo, aggiungerei, vale anche per la musica classica. Classico, infatti, non è sinonimo di antico, ma al contrario è tutto ciò che non finisce mai di comunicare, di trasmettere valori e contenuti universali, e, seguendo il lavoro di Sandro Cappelletto, è ciò che resta valido nella nostra contemporaneità, travalicando le barriere anagrafiche, culturali, sociali e restando sempre capace di rivolgersi a tutti. Scrive Cappelletto: il patrimonio della nostra musica non è un bene riservato a pochi eletti, nutre la nostra quotidianità ancora oggi. Tutta la sua storia, infatti, va indietro nel tempo fino alle origini che si possono far risalire alla classicità e soprattutto al Medioevo, con una vera e propria fioritura di quel rapporto tra parola e musica, simboleggiato per eccellenza dal canto gregoriano. È il tempo delle cattedrali, ricorda Cappelletto, così come viene descritto da Riccardo Cocciante in Notre-Dame de Paris, in cui la musica si eleva per diventare linguaggio di espressione del sacro. E quindi mi sembra abbastanza chiaro, seguendo a questa costruzione che Sandro Cappelletto ha voluto dare al volume, guardando appunto e immaginando quelle che sono state alcune immagini e alcuni eventi di questo millennio. Penso ad esempio a con quanto sgomento abbiamo guardato le immagini della più importante cattedrale d'Europa in fiamme, quando ognuno di noi abbia sentito riecheggiare quella sonorità che toccano corde profonde in ognuno e in ogni pensiero che possiamo vivere, facendo riemergere inconsce e ancestrali paure, ma allo stesso tempo accendendo vibrazioni spirituali che ci fanno riconoscere, al di là del contingente, quei valori universali della cultura e quell'enorme responsabilità che ci deriva dai nostri predecessori e che ci spingono a tutelarla e trasmetterla alle nuove generazioni, così come i padri costituenti ci hanno invitato a fare nell'articolo 9 della nostra Costituzione. È vero che i patrimoni materiali sono il cuore dell'identità europea, come hanno scritto molti storici e molti pensatori del Novecento. Pensiamo alle architetture che caratterizzano i paesaggi antropici del nostro continente, ma è anche vero che ad essi fanno da contraltare quelli che possiamo definire gli straordinari patrimoni materiali delle tradizioni, delle lingue, dei saperi, delle produzioni locali, che costituiscono un tessuto di biodiversità culturale che siamo chiamati a tutelare con tenacia contro le tendenze omologatrici del mercato globale. Ovviamente la creazione artistica, letteraria, musicale è un vero caposaldo di questo patrimonio immateriale e ritengo molto giusto che soprattutto in questi ultimi anni l'UNESCO abbia posto molta attenzione sulla loro conservazione. Percorrere lo spazio e il tempo, la geografia e la storia, i viaggi degli uomini, delle idee, delle tecniche, studiare i compositori, gli interpreti, il pubblico, le circostanze, la tensione creativa, il contesto sociale, le loro relazioni, confrontare le fonti, le memorie, le testimonianze per garantire scientificità senza mai dimenticare l'emotività. Così ancora Sandro Cappelletto in questo straordinario volume. Riflettere quindi sulla storia della musica significa attraversare a volo tutto l'evolversi della cultura italiana ed europea, dalle corti rinascimentali alla nascita dell'opera, dalla connessione con le altre arti performative, prima di tutto la danza, ma poi anche il cinema, l'arte contemporanea, passando per i grandi protagonisti della storia della musica italiana fino ad arrivare alla nascita dell'industria dello spettacolo. Forse è sufficiente guardare il ricchissimo indice dell'opera per avere contezza di quanto articolato e multiforme sia questo viaggio, ripartito in 5 scansioni cronologiche e che ci consente dalle origini della tradizione musicale italiana di ricostruire queste straordinarie esperienze che abbiamo vissuto e che possiamo ancora, anzi probabilmente dovremmo ancora vivere. Ed è così che partendo dall'eredità greco-latina attraverso lo sviluppo della scrittura musicale nel Medioevo, la relazione fra Dante e la musica del 200 e poi l'Ars Nova, lo sviluppo del libretto e dell'opera,
Possiamo seguire le avventure della musica italiana attraverso l'età dei lumi, poi il romanticismo, e qui vediamo appunto che diventa politica, già con Verdi, e ben prima della stagione del cantautorato impegnato, e poi si giunge al secolo breve, ai nuovi linguaggi, al jazz, alla censura fascista e finalmente al secondo dopoguerra, con quella che sarà l'esplosione della società di massa, della musica dedicata al popolo, il mutamento dei gusti, dei costumi, la riscoperta della musica tradizionale e lo sviluppo dell'etnomusicologia, l'avvento dell'elettronica e poi dell'informatica. E tuttavia, probabilmente, la storia della musica non si risolve certamente soltanto nell'analisi delle sue forme e dei suoi generi. Ed ecco, credo, il motivo dei contributi dedicati alla liuteria, quella antica e a quella contemporanea, che si avvale anche della risorsa dell'elettronica applicata alla creazione di strumenti e di suoni, ma anche l'editoria musicale. Tutto questo perché ci permette di ricostruire un mondo, quello della musica come contributo ad una cultura, quella italiana, che è stata capace di parlare non solo appunto al nostro paese, ai nostri cittadini, donne e uomini, ma anche al mondo. E poi i luoghi, le piazze, dove per secoli è stato affidato anzitutto proprio alla musica il compito di conservare e tramandare racconti d'amore, di lavoro, di vita e di morte, di speranza e di rabbia. Se ci si immerge per un attimo in questa lunga storia, guidati ancora dalla sapienza di Sandro Cappelletto, che sottolinea che sarebbe stato riduttivo limitare al genere dell'opera in musica il contributo che la musica italiana ha dato alla storia del pensiero, della creatività e del gusto, si capisce perché ci sia molto altro, prima e dopo. Ad esempio, decisiva, scrive ancora Cappelletto, è la messa a punto della notazione musicale operata attorno al 1000 da Guido d'Arezzo. Reciprocamente fertile il rapporto che si instaura fra la nuova lingua nostra, il volgare e il canto e la trascendente, di quella trecentesca ars nova nei suoi sviluppi, dalla ballata al madrigale, quando a ispirare i compositori diventano i principali poeti italiani. Mi sembra, insomma, che questo sforzo che ha fatto Sandro Cappelletto rientri davvero in quello sforzo che la Treccani voleva fare, di ricostruire attraverso questi volumi un insieme coeso, coerente, ma pieno anche di punti di domanda, probabilmente di errori, di fratture, di una cultura che però ha saputo parlare, oltre che scrivere la storia culturale. Parlare a chi? Parlare come facciamo appunto da oltre un secolo alle generazioni più giovani, sperando di avvicinarle all'insieme di queste appunto sedimentazioni culturali, a queste storie culturali, ma anche, come dire, a un pubblico colto, a un pubblico attento. Qui la ricerca dei nomi che hanno contribuito al volume è davvero ancora una volta un'eccellenza che si deve riconoscere al direttore Cappelletto. Insomma, la musica si fa quasi specchio di un ordine nazionale da una parte, ma universale dall'altra. Contemplarla, ascoltarla, descriverla equivale a esprimere quasi la capacità, una chiave di lettura della storia culturale, nazionale e universale. La storia della musica italiana è infatti la vicenda di una nazione, per questo mi sono permesso di sottolineare questo tema di importanza culturale nazionale, che secondo forse un'ardita intuizione di Massimo Mila ha cominciato ad avere percezione di sé prima ancora che come entità politica nei suoi teatri d'opera. Scrive Mila. Erano circa 1000 quelli attivi nella metà dell'Ottocento, motori di un'industria dello spettacolo che rappresentava per un insieme di mestieri, di professioni, un concreto sbocco professionale. Ma nei teatri italiani si cantava da nord a sud, nella stessa lingua, nella lingua di tutti, e si condividevano le stesse emozioni. La biografia artistica di Verdi, dagli esordi alla maturità, non può essere separata da questo contesto. Un contesto colto, ma allo stesso tempo popolare.
Seguendo ed estendendo questa indicazione, emerge spontaneo un ritratto non consueto del nostro paese e del ruolo che proprio grazie alla musica ha avuto sia in Europa che nel nostro paese che in tutto il mondo. Tutto ciò, spiega Cappelletto, priva della battuta d'arresto subita fra la fine del Settecento e l'inizio dell'Ottocento, quando l'affermarsi di un pensiero filosofico europeo, critico e dialettico, le cui conseguenze sulle forme musicali sono rapide ed evidenti, stenta a trovare eco in un'Italia dominata dalla produzione e dal consumo di melodrammi. È una frattura, una vera frattura, che inizierà a ricomporsi soltanto nel Novecento, grazie a una nuova generazione di compositori, che saranno consapevoli del molto lavoro da compiere e all'emergere, dopo il concludersi della parabola creativa di Giacomo Puccini, di significative figure di autori e di interpreti, capaci di assumere posizioni di rilievo nelle molteplici traiettorie della contemporaneità. E tuttavia, ci mette in guardia Cappelletto, il ricorrere all'aggettivo italiano non deve far sorgere dubbi. La musica del nostro paese ha dato molto e moltissimo saprà dare, ma ha anche saputo raccogliere moltissimo, dall'eredità grecolatina e medio orientale alle polifonie francesi e fiamminghe, alla novità rappresentata dalla nuova concezione del wagneriano dramma in musica, alle esperienze delle avanguardie del Novecento europeo. La musica, come tutto il pensiero culturale, e in questo i volumi di Treccani rappresentano bene, credo, questa scelta, mostrano appunto la capacità di tenere in vita e di continuare a far dialogare una République des Lettres europea, una patria ideale, proprio quella che immaginava Erasmo da Rotterdam, all'interno della quale eruditi e artisti di diversi paesi e di diverse confessioni hanno saputo mantenere fra loro nel corso dei secoli e anche nei momenti più bui della nostra storia un'eccezionale capacità di comunicazione e di confronto e soprattutto di creatività collettiva. Tutto ciò non significa naturalmente che il valore della musica nel mondo contemporaneo si risolve in una lezione di storia. Significa al contrario dare, spiega Cappelletto, quegli strumenti per comprendere come influisca la musica nella nostra identità di cittadini, di lavoratori, di consumatori. Come ascoltiamo oggi, si chiede ancora Cappelletti, in modo attivo e passivo, volontario o involontario la musica? Ed è una domanda che può sembrare di poco conto, ma rappresenta, mi sembra, un interrogativo fondamentale. Molto spesso, troppo spesso, non ci rendiamo conto, per esempio, di quanta musica classica ci circondi nella vita di tutti i giorni. Viene utilizzata a volte per gli strumenti digitali che abbiamo di fronte, per le suonerie dei cellulari, nelle colonne sonore di molti film, anche in prodotti in cui non ci si aspetterebbe di trovarla, come l'animazione o le pellicole d'azione e di fantascienza. Eppure, troppo spesso il pubblico non sa che si tratta di brani classici e tantomeno che ne conosce il titolo o il compositore. Eppure, nonostante questa volontaria o meno immersione nella sonorità di una musica che ha una sua storia, che oggi sperimentiamo quotidianamente, a volte automaticamente, persiste una convinzione generale, per fortuna non sempre ignorata, che essa sia ascoltata dagli adulti come dai meno adulti e sia apprezzata proprio perché ha tracciato una storia culturale, una storia in molti casi identitaria, ma per lo più appunto una storia capace di accogliere e di far conoscere tradizioni e forme culturali differenti che hanno avuto la capacità di dialogare, di conoscersi e di prendere l'una dall'altra alcune cose e farle diventare forma. La cultura della musica, d'altronde, è solo una delle declinazioni dell'importanza di promuovere la conoscenza e lo studio delle humanitas nel nostro paese. L'Italia ha tutte le potenzialità per porsi a capofila della tutela proprio di questa cultura monistica. E la musica è certamente uno dei campi in cui questa eccellenza si rende maggiormente evidente. Tuttora, scrive ancora Cappelletto,
5 fra i 10 compositori d'opera più eseguiti al mondo sono proprio italiani: Bellini, Donizetti, Rossini, Puccini e Verdi. E tuttavia troppo scarsa è ancora la considerazione che all'educazione e alla pratica musicale è stata finora riservata dalla scuola dell'obbligo. La musica, scrive Cappelletto, non è per gran parte del periodo di formazione dei nostri studenti una materia curricolare. Eppure, con particolare rilievo negli ultimi anni sono nate esperienze didattiche educative di grande ricchezza. Tutto questo viene documentato nel volume perché anche questo è parte di una storia e soprattutto di quello che dovrebbe essere il nostro futuro. Claudio Abbado, fra i più fervidi sostenitori della necessità di implementare i programmi scolastici con un'accurata educazione musicale, più che condivisibile come intento e come progetto, era consapevole che andava estesa oltre il periodo scolastico, fornendo al cittadino una sorta di formazione permanente a quello che è l'ascolto e lo studio della musica. Credo che la cultura, la creazione artistica e performativa, la cultura quindi intesa in senso lato, non possano che esistere se scinte dall'indispensabile valore etico che concretizza il loro messaggio e le rende attuali, capaci di veicolare valori riconoscibili nella società e nell'epoca in cui si vive. Ecco perché ritengo che l'intento primario di questa preziosa opera, e ringrazio davvero Sandro Cappelletto per averne colto lo spirito, il significato e l'intento di quello che è un progetto editoriale che diventa un progetto culturale, è quella appunto che questa opera preziosa, questo volume, debba continuare a portare avanti la missione di un istituto culturale, una missione che è più che mai imprescindibile del rinsaldamento di quell'identità culturale che è intesa come appartenenza a uno spazio comune, in cui si devono condividere valori e significati. In questo caso attraverso il linguaggio universale della musica, in altri casi attraverso altre forme di linguaggio. E questo soprattutto oggi, nel XXI secolo, in cui vediamo apparire sulla scena nuove forme di linguaggi. Spesso linguaggi che attraggono le nuove generazioni, ma forse proprio oggi dobbiamo porci il problema di educare i cittadini, renderli consapevoli di quella che è stata la loro storia e di quello che è stato un patrimonio straordinario, un patrimonio ideale di cui siamo tutti eredi e abbiamo il dovere di trasmettere proprio alle nuove generazioni. In questo il lavoro di Sandro Cappelletto è prezioso, non solo per la cura filologica, per la straordinaria competenza dimostrata, ma anche per questa capacità di coniugare passato e presente, un intento di ricostruzione storica con un lascito verso il futuro, e di questo non posso che ringraziarlo. Grazie, dottor Bray, per questo suo intervento e adesso passerei la parola a Sandro Cappelletto, il protagonista di questa iniziativa editoriale. Buongiorno a tutti. Massimo Bray è stato troppo generoso nei miei confronti. Lo ringrazio del suo affetto, delle sue parole. Mentre raccontava, riandavo con la memoria proprio ai primi segnali, no, di attenzione della Treccani e sua in particolare verso questo volume, le nostre conversazioni salentine, la presentazione delle 2 paginette del progetto che il professor Gregori ha presentato al Consiglio Scientifico della Treccani, la gioia quando abbiamo saputo che il progetto è stato approvato. Quindi l'energia prima è venuta da Massimo Bray e da Tullio Gregori. In questo modo, forse realizzando una progettualità antica, fondativa della stessa Treccani, quella di dedicare attenzione alla musica che si manifestava però concretamente, realmente per la prima volta in questa occasione.
So che Massimo Brai fra pochi minuti ci deve lasciare per un impegno istituzionale e lo ringrazio doppiamente per aver trovato questo tempo per noi oggi e per aver preparato questo intervento tutt'altro che di prammatica e scontato. Una ragazza prima, scusami se non ricordo il tuo nome in questo momento, degli alunni della Fondazione Levi, grazie a Giorgio Busetto e Roberto Calabretto per aver tenuto a questa giornata e averla così tenacemente voluta organizzare, diceva questa ragazza che è stata un'impresa titanica. Ma sai che non è vero? Sai che non è vero? E sai perché non è vero? Perché quando ci hanno dato il via c'è stata un'adesione da parte di tutti gli amici, i docenti, i professori, i musicisti, i cantanti, i compositori, i liutai, gli studiosi coinvolti, immediata, totale, partecipe, perché abbiamo vissuto quel momento come se fossimo improvvisamente, non so, non dico diventati adulti, ma come se la Treccani, che nell'immaginario di tutti noi, ma anche poi nella realtà delle sue pubblicazioni, rappresenta quanto di meglio può offrire un'istituzione culturale italiana, avesse per la prima volta aperto alla musica e condivisa proprio come un'onda di elettricità tra tutti noi. C'è stato questa reazione, non è possibile perdere questa occasione. Dobbiamo dare il meglio che saremo in grado di dare. E in questo senso è stato facile, reso ancora più facile dalla formidabile collaborazione della redazione della Treccani. Io ho letto e riletto più volte il volume, credo di aver trovato un solo refuso e questo non è scontato. La scelta delle immagini, la condivisione del progetto di organizzazione del volume. Che cosa mi ha mosso nell'impostazione generale? Una frase di Luciano Berio, detta una sera nella sua casa toscana. E sai, dice, ci sono tanti modi diversi di abitare la musica, di abitare la musica. E io questo ho voluto restituire. Il punto di vista dello studioso, il punto di vista dell'artigiano, del tecnico, naturalmente comprendendo le nuove tecnologie, il punto di vista dell'interprete, il punto di vista dell'autore, il punto di vista del sociologo. Come ha ricordato Massimo Brai, il volume rientra in una collana, il contributo italiano alla storia del pensiero. E come sempre ha ricordato Brai, si è deciso di farlo uscire contemporaneamente al volume Letteratura curato da Giulio Ferroni. Questa è anche stata una scelta lungimirante. Quanto spesso nella formazione anche dei nostri letterati o dei nostri studenti delle facoltà umanistiche, letteratura e musica e letteratura sono separati. Questa doppia uscita simultanea cercava di dare un segnale ulteriore in questa direzione, di ricomporre la frattura tra due momenti di espressione artistica, la letteratura e la musica, che in realtà, come ci dimostra le vicende anche di tanti nostri letterati, non sono separabili. Contributo italiano. Ma è possibile porre dei confini alla musica? È molto difficile. Appunto, la musica è un'arte leggera, travalica, se ne fa un baffo dei confini imposti dalla politica. La musica conosce soltanto due confini. Il primo è quello del gusto, della moda, che a volte privilegia certe tendenze, certi stili e ne condanna anche ingiustamente altri. Il secondo confine, il più pericoloso, il più rischioso e tuttora presente in tanti posti del mondo, è il confine della censura, è un confine politico, la musica che non si può ascoltare. E purtroppo anche nel Novecento di questa musica degenerata, giudicata degenerata e magari meravigliosa, abbiamo avuto tantissimi esempi. Però il richiamo della collana, il richiamo del titolo era all'italianità, a una specificità italiana. Dove trovarla? Nell'eredità greco-latina iniziale? Certamente sì,
ma a sua volta questa eredità greco-latina era debitrice di influssi mediterranei, medio orientali, proprio per l'espansione verso quei territori geografici e culturali della romanità classica. Ed oggi che la comunicazione globale è così facile, così immediata, è possibile stabilire dei confini, ma è possibile stabilirli prima. Se nel 1706 Handel arriva in Italia e crea un'opera italiana portando le sue esperienze precedenti da Amburgo, se Mozart viaggia e rimane 2 anni nel nostro paese, se i grandi polifonisti fiamminghi 4 e 500 vengono in Italia, lavorano in Italia, creano in Italia, l'italianità dunque andava declinata con una visione assolutamente aperta, internazionale, senza negare le nostre specificità. Giorgio Busetto, grazie infinite alla Fondazione Levi per aver voluto questo incontro, ha ricordato la molteplicità dei punti di vista e l'attenzione, infatti questo è un volume un po' squilibrato, l'attenzione portata al Novecento e alla contemporaneità, è vero, è superiore a quella che normalmente riservano a questi periodi storici e alla contemporaneità le tradizionali storie della musica. Abbiamo voluto inserire la danza con 2 saggi, perché la musica per secoli è stata debitrice della danza o comunque si è relazionata alla danza, perché gli italiani sono stati alcuni grandi innovatori della danza. Abbiamo voluto inserire il cinema, la musica nel cinema, perché, il saggio di Roberto Calabretto, perché quanti sono stati i compositori italiani che hanno contribuito all'arte cinematografica, come si sono formati, dove hanno imparato a scrivere per il cinema, quali sono le loro radici. È possibile parlare della musica italiana senza la liuteria, senza l'artigianalità del fare questi strumenti? Come mai in quegli anni a Cremona si è creato questo hub di liutai incredibile, no? Che continua ad essere egemone tuttora nel mondo? È possibile parlare del Novecento senza il jazz? È possibile parlare della contemporaneità senza l'invasione della musica riprodotta che ci porta oggi a declinare i concetti di schizofonia e di fonolatria? Ma forse a questo punto conviene, chiedo a Fabio se è possibile farlo, conviene che scorriamo insieme l'indice di questo volume per capire dall'interno la sua organizzazione. Grazie Fabio. Allora, questo è il titolo, vedete, Istituto dell'Enciclopedia Italiana, fondata da Giovanni Treccani. Questa dicitura appare in ogni volume pubblicato dalla Treccani. Siamo nel 2018, se ci penso è stato anche relativamente breve il tempo, grazie proprio all'entusiasmo di tutti i collaboratori in cui lo abbiamo confezionato, lo abbiamo riletto, abbiamo scelto l'iconografia, che è una parte importante, ci sono diversi sedicesimi di immagini, e ce l'abbiamo fatta nel giro di 1 anno e mezzo, 2 al massimo. Andiamo pure avanti, Fabio. Ecco, questo è l'organigramma della Treccani con il suo presidente, il consiglio di amministrazione, i vicepresidenti, il direttore generale, il comitato d'onore, il consiglio scientifico, il collegio sindacale. Vi posso assicurare che nonostante, diciamo, l'organicità e la vastità di questo organigramma, poi c'è un'agilità di decisione da casa editrice leggera, snella, come, cioè, se questo organigramma dà l'immagine di un pachiderma, in realtà lo spirito della Treccani è più da gazzella, perché sono stati tutti molto veloci, a cominciare fondamentalmente dalla redazione. Andiamo avanti. Io ho avuto l'impressione di un'istituzione nello stesso tempo consapevole, fondata, rigorosa, ma agile. E qui cominciamo.
con appunto la mia direzione scientifica, la redazione enciclopedica, il coordinamento redazionale, tutte persone, Monica Trecca, Francesca Scicchitano, Mirella Aiello, Angela De Mea, tutte persone fondamentali alla realizzazione del volume, che da questo punto di vista è stato proprio un'opera collettiva da parte degli autori. Naturalmente la loro scrittura, la mia rilettura, la rilettura della redazione della Treccani, la rilettura terza degli autori, un ultimo nostro controllo, no? Questo è il modo di lavorare della Treccani ed è un bene da difendere. Pianificazione e produzione, cioè tutte persone che hanno dato il loro contributo. Poi veniamo alla questione posta all'inizio da Giorgio Busetto sulla diffusione, che è una riflessione importante da fare. Andiamo avanti. Ecco, musica, no? Insomma, la musica entrava, credo per la prima volta, salvo errori, dalla porta d'ingresso principale di una pubblicazione Treccani. E guarda, a ripensarci, credo che sia stata questa la molla che ha dato entusiasmo a tutti noi. Andiamo avanti. Ecco qua. Bisognava pur organizzare un indice, bisognava pur organizzare delle sezioni. Ci sono delle brevi introduzioni mie ai vari segmenti di questa unica retta. Abbiamo diviso dalle origini al 400 e a me non è venuta parola migliore all'inizio che il labirinto della nostra identità. Questo voleva anche essere come un avviso ai naviganti, no? Signori, qui non si tratta, questo volume non è uscito in epoca fascista, no? Non è uscito fortunatamente in epoca sovranista, e la nostra identità musicale è inconfondibile, c'è un gusto italiano, c'è un carattere italiano, c'è un'opera italiana, ma le nostre radici sono labirintiche, quindi il primo segnale che si è voluto dare è contro un cieco sovranismo, un cieco nazionalismo, un cieco provincialismo. La nostra eredità è labirintica e la sua ricchezza è proprio questa. Le origini e gli sviluppi del canto cristiano. Ecco, alla vocalità, al punto di vista cristiano verso la musica sono dedicati due saggi. Uno di carattere storico da parte di Giacomo Bonifacio Baroffio e uno di carattere più problematico e più attuale, le problematiche molto tese, anche molto dialettiche all'interno della Chiesa su che cosa deve essere la musica oggi. Ma perché c'è questo grande interesse? Abbiamo voluto sottolineare il canto liturgico cristiano? Beh, perché l'invenzione del canto gregoriano, la messa a punto del canto gregoriano, è stato un formidabile progetto di dominio culturale sull'Europa intera. Un'Europa frammentata, privata dall'egemonia politica dell'impero romano. Un'Europa che parlava tante lingue diverse, un'Europa che si stava combattendo per ridefinire le egemonie politiche e di conseguenza culturali. Bene, in questa Europa il canto gregoriano è un passepartout, è un esperanto che va dalle comunità del Nord Africa alle comunità del Nord Europa. È stata un'operazione di egemonia culturale, linguistica e naturalmente spirituale della Chiesa formidabile, un grande esempio proprio di strategia egemonica. Il suono nel Medioevo. Ho letto recentemente delle Stravinsky, no? Poi per noi veneziani quest'anno Stravinsky deve diventare un compagno di strada quasi quotidiano, è morto 50 anni fa, è sepolto a San Michele. Sperava spesso di venire in Italia, ma quando guardava la sua biblioteca nella casa di Hollywood e pensava a doverla
traslocare in Italia, diceva c'est trop cher, è troppo caro fare il trasloco, e non l'ha mai fatto. Allora ha fatto alla fine della sua vita, con la decisione dei funerali a Venezia, di essere sepolto a San Michele. Dice Stravinsky nelle sue riflessioni che per noi, per chi vive in un'epoca diversa, è praticamente impossibile conoscere veramente il passato. E questo è un grande ammonimento, no? Che gli storici più consapevoli, più onesti, sanno, conoscono. Non possiamo conoscerlo veramente. Lo possiamo studiare, lo possiamo immaginare, possiamo, anzi dobbiamo, e sempre più oggi, in un'epoca in cui è diventato contemporaneamente più facile accedere alle notizie e più facile accedere a delle notizie false, dobbiamo sempre controllare le fonti, verificare le fonti arricchiscono, le fonti sono la prima linfa dalle quali uno storico si nutre, però noi non c'eravamo. Noi non possiamo conoscere le relazioni affettive, i non detti, i sottotesti, le dinamiche emozionali, culturali di una comunità dalla quale ci separano dei secoli. È molto difficile davvero conoscere, esserci, ricrearla, farla rivivere. Possiamo studiarla e possiamo immaginarla. E Carlo Fiore ha immaginato e ci racconta il suono del Medioevo. Che cos'era la scansione sonora di una giornata, i rumori dei suoni della natura, i rumori del lavoro, le campane, l'avviso, i segnali che mandavano le campane, che erano anche segnali di avviso, di pericolo, oltre che i segnali che scandivano il ritmo stesso del lavoro, il silenzio della natura, il silenzio delle città. È chiaro che tutto questo ha senso, soprattutto se rapportato al contrario, all'assenza di silenzio, che al suono indotto e spesso subito della nostra contemporaneità. Uno degli effetti più sconvolgenti di quest'anno che abbiamo tutti vissuto è stato proprio riscoprire il silenzio delle metropoli, l'angoscia del silenzio, la bellezza del silenzio. L'inizio della scrittura, altra paurosa rivoluzione, in quante culture musicali. Ancora, la musica è orale. Non è possibile, tante culture musicali, non ha senso nemmeno trascrivere. Ci sono scale musicali di 20 suoni, ma come fai a trascrivere? Non ha senso, vanno avanti oralmente. Il nostro canto popolare, i nostri grandi autori popolari sanno leggere la musica, ma forse non ne hanno nemmeno bisogno. C'è una trasmissione orale del suono, del canto, dei contesti sociali, rituali nei quali si sviluppa. Beh, con Guido d'Arezzo nasce il bisogno della scrittura. Anche questo tradisce un'intenzione egemonica di diffusione, di divulgazione, di semplificazione. Bene o male, aleatori compresi, siamo tutti figli suoi fino adesso. E musica e architettura. Ma dove nasceva la musica? Qual era il contesto in cui veniva eseguita, suonata, cantata, recepita? Il castello di Federico di Svevia, forse costruito in base a dei principi di acustica musicale. Il ruolo dell'acustica era perfettamente nel cuore, nella mente dei grandi architetti che costruivano i palazzi, le basiliche, perché sapevano tutti che il potere della musica è molto forte e può essere moltiplicato da un'acustica adeguata. Può essere moltiplicato proprio il suo valore seduttivo, di convincimento, di persuasione, anche ipnotico. È una riflessione che tanti architetti contemporanei, quando sono chiamati a costruire un teatro o una sala da concerto, preferiscono dimenticare, ed è un errore. Possiamo andare avanti, Fabio, la musica nelle corti dei trovatori, anche questo naturalmente allarga moltissimo i nostri confini geografici nazionali e ribadisce una volta di più quanto
il rapporto tra testo letterario e poesia sia stato proprio fondante della poetica, no? E sappiamo quanto la migliore musica sappia esaltare il significato letterale di una lirica, di una poesia. Dante era musicista, e ce lo racconta Carlo Vitali sulla scorta di informazioni delle prime biografie, a cominciare da quella di Boccaccio di Dante. Dante era musicus, Dante aveva tra i suoi amici dei musicisti, dei cantanti, dei suonatori, dei compositori, ruoli che erano molto connessi, interdipendenti al tempo. Dante parla costantemente di musica e fa un gesto incredibilmente rivoluzionario, cioè chiama sulla scia dei trovatori, chiama gli interpreti musicali del suo tempo a cantare nella nuova lingua. Come si dice oggi, come possiamo dire, la nobilita e nello stesso tempo la sdogana. No? C'è il canto gregoriano, c'è il canto sacro, c'è il canto liturgico, nasce però una nuova vocalità nel volgare italiano in un'epoca in cui tutti eravamo analfabeti, tutti erano analfabeti, non leggevano, non scrivevano, però ascoltavano, però sentivano musica. E questo naturalmente continua. C'è il secolo di Petrarca di Boccaccio, ci si interroga perché la poesia petrarchesca, lo stile petrarchesco ha avuto una maggiore fortuna in ambito musicale rispetto alla petrosità di certe rime dantesche. Petrarca veramente sembra, già nel momento della scelta delle parole, del suo lessico, sembra pensare, ma lo faceva anche Dante, sa che queste sue liriche verranno intonate. Questa consapevolezza della cantabilità, della musicalità della nostra lingua. E forse è qui, è già qui, nel 300, tra 200 e 300, che vanno ricercate le origini di quella formidabile capacità dei librettisti italiani dei secoli successivi, che saranno così bravi da conquistare con la lingua italiana i teatri europei. L'Italia del 400 non c'era, come non ci sarà ancora per molti secoli. Era un vetro rotto, un frammento dietro un frammento. Quanti erano gli stati? Erano terra di conquista, c'erano i principati, eppure non era uno Stato nazionale, a differenza della Francia, a differenza dell'Inghilterra, a differenza dei grandi regni spagnoli. Eppure le sue cappelle musicali, le sue orchestre avevano una capacità attrattiva internazionale. Non esisteva una corte senza una sua forza musicale, e la gara, la rivalità era nel commissionare ai più grandi artisti, compresi i compositori, opere. Non esisteva che un principe, un signore, potesse spostarsi da una città all'altra senza portare con sé i propri musicisti. Dunque nasce la frammentazione politica. Questo è anche un elemento di riflessione. La frammentazione politica consente una poliedricità dell'espressione musicale molto fertile, molto favorevole. Il genere del madrigale, il genere della ballata, ricordati da Carlo Fiori. Non voglio farla troppo lunga, interrompetemi in qualsiasi momento. Ecco, per esempio, qui un esempio di competenze diverse. Walter Testolin, Carlo Fiore è uno studioso, Walter Testolin è un cantante. Walter è un cantante, ha fondato dei gruppi madrigalistici molto significativi nella nostra storia musicale recente, ma proprio perché è così significativo il lavoro, assieme a tanti altri, che ha fatto Walter Testolin, chi meglio di lui poteva raccontare dal punto di vista dell'interprete la storia del madrigale, la diffusione del madrigale, la sua evoluzione dalla più complessa e stordente polifonia all'emergere di un canto solista, dell'aria, di un protagonista che assume un proprio nome, E qui un primo saggio biografico dedicato a Giovanni Pierluigi da Palestrina. Questo è stato, forse lo ammetto, la scelta più difficile. Chi privilegiare nelle biografie? Quali compositori privilegiare e quali fatalmente, nei limiti dello spazio di un volume comunque corposo,
e quali dover escludere. Ecco, forse se ci sono state delle difficoltà di riflessione, di impaginazione, è proprio su questa scelta. Però alcune biografie dovevano emergere sia nella loro individualità che naturalmente nei loro contesti, contesti sociali e culturali a loro contemporanei. Infatti dopo Palestrina c'è Monteverdi, in mezzo il saggio che ho trovato magnifico di Tim Carter, lo studioso statunitense, che secondo questa attitudine diffusa io trovo nella migliore musicologia anglosassone, non tanto quella iperanalitica e iper sezionatrice, ma quella che non rinuncia a uno sguardo d'insieme. Carter veramente ci porta dentro la Firenze dei Medici, ci porta dentro la Mantova dei Gonzaga, ci fa rivivere quelle serate senza enfasi, raccontando i fatti, le cronache, i nomi, i luoghi, le persone. È come veramente un'avventura cinematografica il saggio di Tim Carter, perché ci fa vedere quei momenti che sono dei momenti che hanno fondato qualche cosa che stava nascendo. Quindi con un gusto anche per la sperimentazione, quella che secoli dopo si chiamerà l'avanguardia e che forse oggi nessuno osa più chiamare avanguardia, usare questa parola. No? Stava nascendo un'avanguardia musicale e culturale in quelle corti, in quei palazzi dove Tim Carter ci fa entrare. Paolo Fabbri si occupa di Claudio Monteverdi e spiega molto bene il motivo per cui a un certo punto lascia i Gonzaga e Mantova e arriva a Venezia. Che cosa è cambiato? Che cosa sta cambiando nella riflessione di un musicista, nel sentire la sua stessa dignità professionale? Quanto può essere esaltante, ma quanto può essere anche pericoloso e a volte mortificante il rapporto con un principe, tuo unico datore di lavoro. È una battaglia lunga quella per la conquista della dignità professionale, espressiva di un compositore, una battaglia che durerà ancora molto a lungo, ma nella scelta di Monteverdi c'è anche questo, nella scelta di lasciare Mantova per essere assunto non da un principe, ma da una repubblica, quella veneziana. Siamo all'inizio del Seicento. Il Seicento è il secolo di Galileo, che nel 1609 sale sul campanile di San Marco e mostra agli scetticissimi senatori della Repubblica e al Doge questa strana cosa che si chiama, questo strano tubo che si chiama cannocchiale, e appaiono le persone, le cose, i paesaggi, la natura, le case, tutte più vicine. L'uomo del Seicento, dell'inizio del Seicento, vuole vedere meglio. È il secolo di Cartesio, cogito ergo sum, che per quanto riguarda il mio ambito di interesse io traduco nel cano ergo sum, cioè canto, dunque sono. È il secolo nel quale emergono per la prima volta dei personaggi non confusi appunto in un insieme polifonico, ma con l'espressività, i dubbi, i desideri, i timori, le ansie e appunto i desideri di un singolo protagonista. Sta nascendo l'opera in musica che di personaggi vive. Andiamo avanti. Ecco il saggio di Dinco su Frescobaldi, autore colossale, geniale, centrale, adorato da Bach. No? C'è addirittura chi pensa, chi sostiene che l'opera incompiuta e finale di Kunst der Fuge, l'arte della fuga di Bach, sia un segreto omaggio a Frescobaldi. Nicola Bedolato, il teatro, la dimensione della ricezione, la dimensione della festa, la dimensione dello spettacolo. Noi abbiamo invaso il mondo con i nostri scenografi, costumisti, non c'erano ancora i registi, ma abbiamo invaso il mondo con i nostri tecnici teatrali, i creatori degli apparati teatrali. Primo saggio sulla danza, spesso dimenticata nella storia della musica, ma molta musica è stata scritta per la danza. Le forme, le grandi forme della cantata e dell'oratorio, tanto più diffuso l'oratorio in quei territori dove l'opera viveva delle difficoltà censorie, in particolare da parte delle autorità
pontificie. Lorenzo Bianconi, il saggio sul libretto d'opera in cui ci racconta proprio, scrive racconta dei paradigmi su come leggere un libretto, su come comporlo e su come per noi leggerlo, e rivendica, e forse la grande battaglia della sua vita di studioso, la centralità del libretto, anche lui dandoci delle immagini meravigliose di questi libretti in cui ci sono delle pagine bruciate dal moccolo di una candela. Dice Bianconi, questa è la prova provata che questi libretti venivano letti nel buio di un teatro, c'era qualcuno che teneva la candela accesa vicino al libretto per leggere, a volte troppo vicina, e si bruciavano delle pagine. Corelli, la sonata e il concerto, le biografie e le forme. Veniamo al Settecento, il saggio di Piperno su Scarlatti, su Alessandro Scarlatti e Pergolesi. Andiamo pure avanti, vedete, prosegue, vado rapidamente verso la fine. Federico Maria Sardelli è un musicista, è preceduto dal saggio di Franco Piperno, che è un accademico. Sì, si è voluto confondere le competenze, i diversi modi di abitare la musica, che diceva Berio. Giuseppe Tartini, Pietro Metastasio, assieme a Carlo Goldoni, assieme a Lorenzo da Ponte, l'affermazione e la crisi del pensiero metastasiano, del libretto d'opera metastasiano. Impossibile pensare l'affermazione di Metastasio e la crisi successiva nel secondo e ultimo Settecento della sua forma libretto in maniera separata dalle dinamiche politiche del Settecento. I libretti di Metastasio, nella loro meravigliosa capacità di delineare una situazione in una quartina, comunque che cosa fanno? Confermano sempre la stabilità e la legittimità del potere. Cosa che Lorenzo da Ponte, prima Carlo Goldoni, metteranno seriamente in discussione. Non c'è opera senza canto, il trionfo della voce, e non c'è opera, io dico purtroppo, senza lievirati cantori. Come mai ci abbiamo messo così tanto noi italiani? Questo sì, invece, questo sì, ci riguarda direttamente e quasi esclusivamente in prima persona. Come abbiamo potuto tollerare la barbarie dei lievirati cantori? Come abbiamo potuto delirare per quelle voci? Come abbiamo potuto farle durare per 3 secoli e mezzo, dalla metà del Cinquecento ai primi del Novecento? C'è voluto un motu proprio papale per impedire il loro accesso alle cappelle pontificie. Come abbiamo potuto tollerare che il gusto, l'estetica, prevalesse così a lungo su dei fondamentali, irrinunciabili principi etici, cioè quello del diritto di una persona, questione oggi attualissima, all'integrità del proprio corpo, che veniva mutilato per produrre delle voci il cui registro non esisteva in natura. È un'operazione brutale e primordiale di ingegneria genetica. Se è semplicemente questo, si conosceva l'effetto, non si conosceva la causa, ma questo è stato forse l'episodio più clamoroso nella storia della musica di sopraffazione da parte dell'estetica di fondamentali principi etici, eppure piacevano così tanto che hanno conquistato i palcoscenici di tutto il mondo. Il saggio sull'artigianato, la musica si fa con gli strumenti, con pezzi di legno o con pezzi di ottone o con i flauti d'oro. Provate a costruire un pianoforte senza legno. Da dove viene questo legno? Come viene lavorato? Perché i liutai cremonesi si affermano? Che cosa riescono a creare? La misura aurea? Sono dei buoni commercianti? Hanno delle buone vernici? È l'abete rosso della Val di Fiemme? E tutto questo insieme. Ma se loro creano e se loro ne fanno così tanti, è perché c'è un consumo di musica vertiginoso. Nel Settecento italiano noi produciamo più musicisti, compositori, cantanti, strumentisti, di quanto riusciamo ad assorbire. La prima grande immigrazione di massa degli italiani è quella dei musicisti e di tutti gli artisti e tecnici connessi
alla messa in opera di uno spettacolo teatrale. Andiamo con la musica strumentale. Massimo Brai ha ricordato per la frattura che si crea tra fine 700 e 800 della musica strumentale italiana, secondo me è molto legata a una frattura culturale, all'affermazione in ambito europeo del pensiero prima illuminista e poi della filosofia dialettica, che da noi arriva molto più tardivamente. Andiamo pure avanti, caro Fabio. Ecco, un saggio di Paolo Russo al quale tengo molto, tra illuminismo e rivoluzione. Che cosa succede in quegli anni, tra fine Settecento e inizio Ottocento, diciamo tra la fine del periodo di Mozart, Cimarosa, Paisiello, l'esplosione del genio rossiniano? Che cosa succede? Sono quei 20 anni spesso dimenticati, ma in cui cambia semplicemente il gusto. Angela Romagnoli, l'attrattiva dell'Italia nel Settecento, non potevi non venire, e comincia poi la serie dell'Ottocento con numerose biografie riservate ai nostri principali compositori, il saggio sulla vocalità, il bellissimo saggio di Antonio Rostagno sulla musica e politica nell'Ottocento europeo, che ci fa anche scoprire quante speranze avesse affidato Mazzini a Gaetano Donizetti, restandone poi deluso, e quanto sia nella riflessione di Mazzini che nella riflessione successiva di Cavour la musica, soprattutto l'opera, fosse considerata centrale per la formazione del gusto e dei sentimenti nazionali. Soltanto nei teatri di tutta l'Italia, che ancora non c'era, però si condividevano le stesse situazioni, le stesse emozioni, le stesse idealità. È un caso forse unico di osmosi tra idealità politica, breve, temporalmente breve, tra idealità politica e un genere musicale, l'opera. Andiamo pure avanti nelle varie biografie che scandiscono il nostro Ottocento, la ricezione dell'opera italiana all'estero, il saggio di Lorenzo Mattei, il saggio di Marcus Engelhardt su Giuseppe Verdi, Pecci su Puccini porta degli elementi di novità, a mio avviso, magari sarà un argomento di discussione durante la giornata, con l'immagine molto forte, è l'immagine con cui lui conclude il saggio su Puccini, Turandot, il popolo di Pechino, un popolo sempre ubbidiente, sempre smarrito, sempre pronto a cambiare parere, sempre manipolato dal potere. Lui vede in questo popolo di Pechino, della Turandot di Pechino, quasi un'anticipazione del popolo descritto in quel saggio fondamentale del Novecento che è Massa e potere di Elias Canetti. Un popolo pronto a tutte le avventure, fragile, timoroso, ubbidiente, improvvisamente rivoltoso, poi dominato con la frusta. Siamo in anni in cui in Italia è già nata la dittatura fascista. Siamo in anni che precedono di pochissimo tempo l'affermarsi dei totalitarismi del Novecento europeo. E questo Pecci lo racconta in particolare per quanto riguarda la Turandot. È proprio l'immagine conclusiva del suo saggio. Il verismo, il nostro verismo, la danza di nuovo col saggio di Trombetta, l'identità del canto liturgico. Dove mettere il saggio di Brunelli? Qui adesso metterlo alla fine di tutto il volume, quando arriviamo nel 2000, perché questa è una problematica attualissima dello Stato della Chiesa, nel dibattito all'interno delle gerarchie ecclesiastiche e di moltissimi cattolici, sia le autorità ecclesiastiche che i fedeli. Che cosa cantare, come cantare. Come cercare dopo il gregoriano o la polifonia, come cercare una contemporaneità del canto liturgico, dove trovarla, con quali compromessi, con quali semplificazioni. E Brunelli molto coraggiosamente si interroga in maniera anche autocritica su questo. Arriviamo al Novecento, e qui come vedete quasi un terzo del volume è dedicato al Novecento e al 2000. Non si può parlare di Novecento per quanto riguarda in particolare i teatri d'opera senza l'ingresso dello Stato
come principale contributore e sostenitore dell'attività, quali sono le linee politiche che governano, hanno governato e che governano oggi, saggio di Cecilia Balestra, l'intervento dello Stato a sostegno dell'attività di spettacolo. Quanto è accaduto nell'ultimo anno e mezzo offre un ulteriore spunto di riflessione al riguardo. Andiamo avanti. Il saggio su Toscanini, che ho trovato giusto, perché più passa il tempo, più il ruolo di Toscanini smargina. Non è che oggi manchino grandi direttori, è come ce ne abbiamo e come. Ma il ruolo di Toscanini non è stato soltanto questo. È stato un grande mediatore culturale, un coraggiosissimo mediatore culturale. Non nasceva, siamo nel 1921, 2021, 100 anni fa, la grande tournée, incredibile tournée di 8 mesi dell'Orchestra della Scala, in seguito alla quale, conclusa poi dal Falstaff Scaligero del dicembre 21. Senza questa tournée non nasceva la vera orchestra professionale della Scala. Questa orchestra significa riconoscere anche dei diritti ai lavoratori della musica che prima non erano riconosciuti. Significa cambiare le abitudini del pubblico. Non poteva che essere Toscanini, 75 anni fa, nel maggio del 46, a inaugurare la Scala ricostruita. E Cavallini ci spiega perché non poteva che essere lui. Per questo non è stato soltanto un grande direttore, è stato un formidabile mediatore culturale. Un uomo anche molto coraggioso nella scelta di programmi. Se andate a vedere i programmi che lui proponeva nella tournée americana, erano gli autori contemporanei italiani del tempo, assieme ai grandi classici, che faceva scoprire al suo pubblico. Ecco, questa dimensione io trovo che oggi sia assente dal pensiero, dall'operare di molti direttori, anche i migliori. Susanna, Pasticci, Respighi e Pizzetti, lo sforzo incredibile che hanno fatto questi compositori tra fine 800 e inizio 900 per provare a resistere al gusto non dominante, di più monopolistico praticamente, dell'opera in musica, per recuperare la grande tradizione strumentale italiana. E più passa il tempo, più le rigorose definizioni, catalogazioni con cui siamo abituati a considerare la storia della musica, il classicismo, il neoclassicismo, no? Così tornato d'attualità a proposito di Stravinsky quest'anno, il neoclassicismo, ma stiamo molto attenti, perché spesso nel neoclassicismo c'è tanto modernismo, più di quanto non appaia. Respighi, Pizzetti, Casella, Malipiero e il suo contributo anche per la riscoperta, pensiamo a Monteverdi, la sua trascrizione dell'Orfeo, la sua versione dell'Orfeo, per quanto criticata, comunque fondamentale. E poi il saggio di Guido Salvetti su tutti quegli autori dimenticati, che però erano, come dire, il pane quotidiano di tante programmazioni concertistiche, di tanti teatri d'opera, no? Poi la storia seleziona, il tempo screma, però costituivano il nostro tessuto musicale. Marcello Piras sul jazz, e qui si scopre come molti immigrati italiani, soprattutto siciliani, arrivati a New Orleans, si fossero trovati a casa loro, in quel crocevia di stili, di lingue, di facce, di mode, di gusti, di miseria, di ricchezza, di violenza contro gli immigrati italiani, impiccati, spesso accusati ingiustamente di aver provocato turbolenze, semplicemente perché rivendicavano magari delle condizioni di lavoro più decenti, ma erano considerati dagli americani alla stregua dei negri, erano considerati quasi anche loro degli schiavi. E Marcello Piras ricorda molto bene il contesto in cui è nato tutto questo e quanto importante sia stato il contributo di questi emigrati italiani alla definizione delle prime forme del jazz. Fiamma Nicolodi ha dedicato gran parte della sua vita di studiosa, non solo certamente, ma all'organizzazione musicale del fascismo, formidabile esempio di organizzazione del consenso anche attraverso la musica, e nello stesso tempo con delle quasi incredibili aperture
no? Aperture culturali. Berg viene eseguito in Italia mentre era già proibito in Germania. La grande attenzione verso le istituzioni musicali durante il fascismo, perché il fascismo era consapevole del potere e dell'importanza della musica, quindi voleva agevolarla e nello stesso tempo anche controllarla, ma sapeva che non c'era la televisione, la radio aveva appena iniziato il suo cammino, sapeva che ancora il cinema anche, che i teatri erano il luogo principale di diffusione di eventuali messaggi estetici e politici. Dalla piccola e Petrassi, l'affermazione di una linea del Novecento musicale italiano, il saggio di Arruga sui grandi interpreti, la vocalità novecentesca. Andiamo avanti, Fabio. E veniamo a noi, ecco, con grande affetto il saggio di Mario Messini, è stato l'ultimo suo contributo prima della scomparsa e sai qual è? Mario c'era, Mario li ha visti tutti, c'era alle prime, li ha conosciuti, è stato con loro e anche lui veramente ci fa entrare in questo mondo. Dove batte il cuore suo? Beh, con tutti e tre, ma forse più vicino è a Bruno Maderna. Ma anche questo è un saggio. Quando scrivi per la Treccani, la prima cosa che ti raccomandano, no? Dice, guarda, devi fare alta divulgazione. Ecco, Mario ha scritto un saggio di altissima divulgazione, io trovo. Cioè non devi scrivere pensando che il lettore sia il più vasto, potrà essere il più vasto e più indifferenziato possibile. E se trovi uno stile di racconto, una prosa adatta, nessuno respingerà quelle pagine. Questo è il desiderio, questa è l'intenzione, ma mi pare che tutti l'abbiamo rispettata. Gianluigi Mattietti si occupa da alcuni anni oramai tra gli studiosi italiani, forse quello che ha dedicato maggiore attenzione alla contemporaneità e la racconta. Il saggio di Elvise Vidolin storicizza un elemento ormai indispensabile, un compagno di viaggio quotidiano per i tanti creatori musicali contemporanei, cioè prima la musica elettroacustica e poi la musica elettronica. E Alvise coraggiosamente ci ricorda come tante delle invenzioni nate nei laboratori più avanzati, lo ricordava in qualche modo anche Massimo Brai nel suo intervento, diventino poi patrimonio di massa, diventino dei software usati nella quotidianità, non soltanto dai gruppi musicali diciamo rock, pop ed altro, ma come delle creazioni pensate per l'ambito musicale diventino poi patrimonio della nostra quotidianità fino appunto alle suonerie dei nostri cellulari. Ma anche qui Alvise crea una magnifica, utile sempre differenza tra l'uso più consumistico, più quotidiano e l'uso creativo dell'elettronica. È come quando chiedevi a Fedele D'Amico che ne pensa, maestro, professore, dello stile dodecafonico, e diceva cosa vuoi che ne pensi? Nello stile classico, nel periodo romantico, ci sono dei geni e ci sono dei compositori, degli artisti assolutamente routinier, e lo stesso con la dodecafonia, ci sono dei geni e c'è chi ha adottato quel sistema cercando un'ispirazione che magari non è mai avvenuta. Così con l'elettronica, no? È chiaro che il Prometeo di Nono, Ofanim di Berio sono dei capolavori che fanno dell'elettronica, la trasformano con un ruolo artistico, con una presenza creativa, artistica, non semplicemente un soprammobile da spostare e da usare, un suono tra gli altri suoni, ma un'identità. E questo Alvise lo racconta magnificamente. La musica leggera, noi siamo circondati dalla musica leggera, che cosa succede attorno al mondo produttivo, distributivo, quali sono i canoni della musica leggera e della sua diffusione. La musica popolare, Maurizio Agamennone, oggi forse è più facile parlare della musica popolare rispetto a 2 generazioni fa, c'è stata, grazie al lavoro di tanti studiosi, da Roberto Leri a tanti altri,
un'attenzione anche accademica, ci sono delle cattedre oggi, degli insegnamenti, eppure è sempre più difficile difenderne l'identità. Da questo punto di vista l'esperienza della Notte della Taranta, l'esperienza dei tanti canzonieri regionali nati tra i 70 e gli 80 proprio contro l'omologazione del pensiero musicale, è stata un'esperienza assai rilevante, che a mio avviso va nella linea della raccolta delle fiabe italiane di Italo Calvino, nella raccolta linguistica dei canzonieri di Pierpaolo Pasolini, cioè difendere qualche cosa che un malinteso senso della modernità rischia di cancellare per sempre. Ecco il saggio di Roberto Calabretto, Musica e cinema attraverso il Novecento. Andiamo pure avanti, Fabio. Ci sarà un motivo per cui tanti compositori di colonne sonore sono italiani e come interviene la musica nella grammatica, nella sintassi di un film. E vedete anche nel saggio di Roberto ci sono dei generi e ci sono delle voci individuali. C'è Nino Rota, c'è Ennio Morricone, c'è la musica del neorealismo, c'è Luchino Visconti e c'è Michelangelo Antonioni, al quale Calabretto ha promesso di dedicare in futuro un libro, perché l'uso della musica che fa Antonioni è del tutto peculiare, come se la musica dovesse uscire dalla storia del film, non fosse una colonna sonora, ma fosse anche lei un personaggio che fa parte del carattere dei personaggi del film. È quello che si chiama la musica diegetica o extradiegetica. Se non sbaglio, Roberto Antonioni votava per la prima, per la musica diegetica. E il 2000, che ha uno spazio spropositato, lo rivedo adesso dopo un po' di tempo, ma sono felice di questa scelta. Il 2000, la musica popolare, la contemporaneità dopo il tramonto delle avanguardie, delle scuole nazionali, il saggio di Marco Betta, i 5 atti in cui Angelo Foletto divide il problema ormai diventato assillante della programmazione di tutti i teatri d'opera. A chi lo facciamo fare il 125esimo allestimento della nostra Traviata? Come possiamo parlarne, farne parlare, perché i giornali se ne possano occupare? Che cosa dobbiamo inventare? Alfredo che taglia le zucchine per fare il minestrone a Violetta? Oppure le portiamo direttamente su Marte? Ecco, in realtà non è così. Siamo nel centenario della nascita di Giorgio Strehler, occasione formidabile di riflessione, proprio partendo dalle parole di Strehler sul rapporto tra direzione musicale, interpretazione dei cantanti, drammaturgia complessiva dello spettacolo, la collaborazione, il regista come un altro interprete, non un autore, diceva Strehler, un interprete al servizio della musica. Foletto racconta l'affermarsi difficile, faticoso, lento, ma irrefrenabile alla fine della figura del regista, che fino alle locandine degli anni 30, 40, 50 nemmeno compare. Andiamo pure avanti, arriviamo all'ultima pagina, credo. Eccolo qua, il saggio di Alessandro Cecchi, live streaming, fonolatria, schizofonia. Quando il volume è uscito nel 18 non potevamo immaginare che meno di 2 anni dopo saremmo stati tutti in streaming, tutti schizofonici e fonolatrici come siamo stati in quest'anno. Ma il saggio di Cecchi, con il quale abbiamo voluto chiudere il volume, riporta alla questione fondamentale, cioè la responsabilità, la consapevolezza dell'ascolto. Su questo c'è ancora da lavorare tantissimo, offrire delle possibilità di scelta ai cittadini, soprattutto alle giovani generazioni. Possibilità di scelta vuol dire possibilità di accesso. Se non hai accesso non puoi scegliere. Se nessuno nei tuoi 12, 13, 15, 20 anni di studio ti racconta chi sia stato Claudio Monteverdi, ma quando mai potrai ascoltare l'incoronazione di Poppea o un suo madrigale? Sarà come un meteorite, no? Che attraversa impazzito, improvviso il tuo orizzonte. Possibilità, democrazia dell'accesso. Questo credo sia il grande compito in questi anni che spetta a tutti noi. La diffusione di questo libro. Hai ragione Giorgio Busetto,
è un problema. È un libro corposo, che viene offerto alle biblioteche, alle istituzioni culturali a un prezzo sensibilmente ridotto, ma non è un pocket, non lo trovi in libreria. Questo è un argomento sul quale stiamo riflettendo con Massimo Brai e con la Treccani, che ha aperto una collana di volumi in libreria. Io credo che se da questa giornata e da tutti gli autorevoli partecipanti venisse un invito in questo senso, a renderlo più disponibile, più fruibile, magari diviso in sezioni, 500, 600, 900, non so, si possono studiare. Questo libro, che è considerato, scusate l'espressione un po' da marketing, tra i top 5 della Treccani, questo libro potrebbe raggiungere un pubblico ulteriore, un pubblico che c'è, che è disponibile e che noi abbiamo il dovere di andare a pizzicare, a trovare e a portare alla ribalta, a scoprire, dicendogli: guarda che ci stiamo occupando anche di voi, che sono tantissimi, ma occuparsi di loro, del pubblico futuro possibile, significa difendere anche le ragioni della nostra identità di studiosi, di artisti, di interpreti o semplicemente di divulgatori. Grazie della vostra attenzione. Grazie Sandro Cappelletto Grazie. per aver ripercorso tutto questo lunghissimo indice di questo volume, chiarendo anche le scelte che hanno agito ovviamente alla base della sua struttura. Siamo in perfetto orario e quindi benissimo, perché la giornata sarà molto lunga. Ricordo adesso come funziona la nostra giornata. Adesso ci saranno le discussioni attorno alle diverse sezioni del volume, per cui gli articolisti che hanno partecipato appunto a queste imprese, alcuni si sono resi gentilmente disponibili per interagire con alcune domande che faranno appunto gli alunni che hanno letto questi articoli e li discuteranno appunto assieme agli autori. Io colgo l'occasione innanzitutto per ringraziare tutti i colleghi che si sono uniti appunto a questa iniziativa e che dialogheranno appunto con i nostri alunni. Li vedo che sono appunto entrati tutti, Marco Gozzi, Vasco Zara e compagnia, grazie veramente di cuore. Però tra il pubblico vedo anche il professor Agostino Zino e lo ringrazio veramente, pezzetto che non ci sentiamo più, fa veramente piacere sia presente anche lui a questa nostra iniziativa. E allora io direi di passare subito la parola alla prima tranche appunto di interventi, dalle origini al 400. Professori Marco Gozzi, Eleonora Rocconi e Vasco Zara rispondono a Paola Budano, Giorgio Pelosi, Giacomo Pirani. È ovvio che poi le discussioni si possono anche aprire, ma sono questi tre alunni che si sono presi la responsabilità di curare questa prima sessione. Prego. Buongiorno a tutti, grazie ancora alla Fondazione, al professor Calabretto, Angelina Civova e Paola Cosso per l'organizzazione di questa giornata. Io mi chiamo Paola Budano, sono dottoranda in Scienze per il Patrimonio e la Produzione Culturale presso l'Università degli Studi di Catania e mi occupo di archeologia musicale e archeologia della danza preistorica e protostorica. Ho letto con molto interesse il capitolo sull'eredità greca e latina curato dalla professoressa Eleonora Rocconi, alla quale infatti volevo porgere alcune domande. Leggendolo ho avuto modo di riflettere sulle caratteristiche di questa eredità, che si presenta spesso come un'eredità pesante, in quanto modello autorevole o giustificazione appunto intellettuale nel caso della nascita di nuovi generi, come abbiamo potuto vedere nel melodramma, per esempio.
un'eredità alla quale attingere a piene mani in diversi contesti e situazioni, che diventa anche, che entra in crisi in alcuni momenti, come nel caso della riflessione sulle accordature e i temperamenti per il pitagorismo, ma risolto incredibilmente attingendo alla stessa cultura greca, e quindi con la rilettura di Aristostene di Taranto. E io volevo chiederle riguardo all'eredità della musichè intesa proprio nell'espressione, nel significato originario del termine, quindi come realtà composita di danza, poesia e musica. Siccome sembra che nel corso dei secoli questa realtà si sia un po' frammentata e quindi le arti sorelle abbiano preso un po' una direzione indipendente, ecco, se secondo lei esiste appunto questa frammentarietà, come è avvenuta e se ci sono situazioni in cui questa eredità è invece un po' più integra in Occidente. Un momento particolare in cui appunto queste varie sfaccettature ricalchino in modo un po' più simile quella che era l'ideale originario della cultura classica. Ok, buongiorno a tutti e grazie dell'invito. Allora, grazie mille della domanda. Sì, sicuramente l'eredità della musichè è stata un'eredità pesante, spesso utilizzata come puro motivo di legittimazione culturale, e l'idea dell'insieme delle arti performative, che è un'idea che nasce con il conio del termine, che non è antico come la pratica musicale, perché il termine musichè non viene, cioè non ne troviamo menzione prima della fine del VI secolo, quindi poi si codifica come termine proprio specifico per indicare l'insieme delle arti performative a partire dal V. E questo probabilmente deriva dal fatto che in quel periodo c'è il radicamento di quella cosiddetta song culture, come è stata chiamata da alcuni studiosi, grazie alla quale in tanti contesti l'esecuzione di musica, danza, poesia viene istituzionalizzata e quindi il termine assume un significato propriamente culturale. E questo forse è il senso che inizialmente porta la cultura occidentale, prima la lingua latina, prima i romani e poi le lingue moderne, a ereditare il termine, perché tutte le lingue moderne, diciamo, europee usano il termine musica, ma come diceva giustamente lei, lo usano con un significato molto più circoscritto, cioè relativo alla pura arte dei suoni. Invece la danza è una cosa diversa, la poesia si è ormai distinta dall'esecuzione musicale, e questi sono fenomeni che sono avvenuti già nella cultura tardo-antica, ma neanche tanto tarda, nel senso che già nell'età ellenistica la poesia, almeno in certi contesti culturali, penso ai contesti delle biblioteche alessandrine, quando poi questo patrimonio poetico del passato e prodotto in quel momento dai poeti filologi viene codificato e messo per iscritto, perde quel legame con la performance. Quindi direi che un primo momento di frammentarietà ad esempio dei due termini testo e musica avviene già nell'età ellenistica, quando la poesia appunto perde in alcuni contesti, non dappertutto, perché la cultura della performance, se pensiamo ai vari generi teatrali, continua in tanti altri contesti, ma quelli che sono stati codificati e soprattutto che sono giunti fino a noi, cioè i testi scritti, perdono quel legame con la musica. Quindi un primo momento di distinzione è sicuramente questo. Poi c'è anche forse la differenziazione che anche qui già nel periodo tardoclassico, ellenistico, poi soprattutto nell'età imperiale, si ha tra la musichè come tecne e la musichè come episteme, cioè tra l'arte e la scienza, cioè l'idea della musica pratica e l'idea della musica performata, quindi l'insieme delle arti performative. Questo è un processo che comincia molto presto. Qualcuno lo ascrive già a Platone, quando Platone distingue le discipline teoriche nelle quali si devono formare i filosofi dello Stato ideale nella Repubblica,
nomina la musica ma come scienza armonica, quindi come una riflessione sui suoni che deve avere meno a che fare possibile con l'arte concreta dei suoni, ma naturalmente questo pensiero va compreso nell'ambito del pensiero platonico, per cui la teoria delle idee, quindi l'astrazione dalla realtà fenomenica e così via. Ma certamente l'autore che forse è stato il punto di svolta per quest'idea di musica, di vero musico come teorico e non come pratico, come compositore, probabilmente Boezio, che diciamo è stato il tramite attraverso cui al Medioevo è arrivato il sapere musicale greco, che poi è stato riscoperto attraverso la lettura dei testi originali solo molto più tardi, ecco, solo direi tra 400 e 500, come poi nel saggio ne parlo, no? Come attraverso la riscoperta degli autori letti in lingua greca, quando la lingua greca comincia a divenire qualcosa di più diffuso, di più conosciuto, e a volte alcuni pensatori, alcuni pratici, penso a Vincenzo Galilei, che nel 400-500 poi cercano di avvicinare il sapere musicale antico, necessita di una mediazione degli umanisti, perché appunto non sapendo magari loro stessi il greco, finché non arrivano le prime traduzioni latine o finché non ci si rivolge a studiosi come Girolamo May, non si ha una conoscenza diretta di questi termini. Adesso sto però, diciamo, mi fermo qui perché mi ha chiesto un'altra cosa, giustamente. L'eredità della musica nella realtà contemporanea. Allora, una cosa che ha detto il dottor Bray prima, citando appunto il progetto culturale di Claudio Baudo, a proposito della formazione permanente, no? Che ci deve essere dal punto di vista dell'organizzazione di uno Stato, di una società nei confronti della musica. Questo era un ideale che sicuramente nel mondo antico c'era e che oggi fatichiamo un po' a recuperare, cioè poche voci fuori dal coro cercano di proporre un modello culturale di questo tipo da un punto di vista istituzionale. Sicuramente quel processo attraverso il quale la musica diventa la sostanza dell'educazione, che nel mondo antico è ben testimoniato, noi fatichiamo un pochino a prendere posizione su questo. Da un punto di vista delle istituzioni, perché invece da un punto di vista pratico, io credo che una cultura performativa oggi, soprattutto con la multimedialità, con tutti i generi a cui siamo abituati, dove le varie arti cooperano per la produzione di un prodotto artistico, in realtà nella pratica è concretamente utilizzato. Forse nella riflessione teorica che l'eredità della partizione delle discipline, che sostanzialmente appunto deriva dal Medioevo, permane, ecco. E quindi non a caso se si organizza un volume letteratura, un volume musica, un volume, no? E questo è più un discorso di riflessione. Poi nel concreto Sandro Cappelletto ha mostrato molto bene come tanti saggi affrontino una riflessione sulla musica compenetrandola con un'attenzione verso le altre discipline, che è qualcosa che nella concretezza c'è, continua ad esserci. Non so se ho risposto. Sì. Infatti mi ha sorpreso anche l'introduzione della trattazione della danza, per esempio, perché molto spesso non è contemplata in un volume di storia della musica. Certo. Bene, ok. E poi invece un'ulteriore riflessione riguardo alla filiazione classica del barocco. Lei accennava appunto nel suo saggio riguardo soprattutto alla teoria degli affetti o all'utilizzo della retorica. Ecco, mi piacerebbe sentire qualche altra riflessione su questo aspetto. Sì, allora, senz'altro nel mondo antico questa idea che la musica avesse questo potere psicagogico era molto diffuso e è stato poi codificato da alcuni autori come Platone e Aristotele che l'hanno inserito nell'ambito di una concezione mimetica dell'arte che di per sé poi ha condizionato la storia dell'estetica occidentale tantissimo. Ancora oggi qualsiasi volume di estetica parte dall'idea platonica dell'arte mimetica per poi dire no, però l'arte può anche non essere imitazione, eccetera, eccetera. Sicuramente da un punto di vista della pratica e della teoria musicale nel barocco c'è stato un recupero di quelle
specifiche riflessioni relative alle dirette influenze di certi generi o certi stili o certi strumenti su determinati, quelli che oggi chiamiamo emozioni, no? Gli affetti, ed è stata poi, ed è arrivata a essere riscoperta proprio grazie alla rilettura dei trattati di retorica, perché nei trattati di retorica antichi abbiamo, in una maniera forse diversa da quello che troviamo appunto nelle riflessioni platoniche sul potere psicagogico della musica, abbiamo invece, proprio nel momento in cui si riflette, a partire da Aristotele, che dedica tutto il secondo libro della retorica a catalogare le emozioni che l'oratore deve suscitare e come fare a toccare le corde, così anche Cicerone e Quintiliano. In quei testi la riflessione sulle emozioni era sicuramente meno mediata da questo apparato concettuale estetico di tipo mimetico, era più diretto, pratico. Come faccio a convincere una giuria a diciamo, non farmi giudicare colpevole, come faccio a convincere un uditorio del mio progetto politico? Quindi forse il fatto che siano state proprio le riscoperte dei testi retorici, penso nel Poggio Bracciolini riscopre il testo completo dell'istituzione oratoria di Quintiliano, no? Nel monastero di San Gallo, adesso non ricordo di preciso, però ricomincia a circolare proprio nel 400, a partire dal 400 questi testi nella loro interezza. E quindi in questi testi forse i compositori e i teorici della musica trovano una riflessione legata alle emozioni più facile da comprendere, più facile da adattare, naturalmente modificandola, al contesto anche proprio pratico, performativo dei generi della loro epoca. Ecco, forse questo è il motivo per cui più che attingere alla teoria mimetica di Platone si va a pescare proprio nei trattati di retorica, perché erano molto più pratici da un punto di vista, non mediati da un apparato filosofico che giustificava queste corrispondenze, ma forse le rendeva meno così chiare, meno facili da comprendere. La ringrazio. Prego. Mi posso intromettere con una domanda breve, se ci fosse spazio, non togliessi tempo ai colleghi, visto che non sono della sezione? Penso di sì, non so se devono parlare prima gli altri, sapete voi come vi siete suddivisi, credo. Io farei parlare prima quelli che si sono prenotati, okay. poi lasciamo Okay. l'ultima fascia, ovviamente, anzi graditissimo. Al dibattito, va bene. Okay. Sì, c'era Giorgio, se non sbaglio. Ma io seguirei, se siete d'accordo, l'ordine dell'indice del volume, quindi lascerei la parola a Vasco Zara insieme a Giacomo Pirani e dopo parliamo con Sì, in realtà questo ci determina un salto temporale anche piuttosto interessante, ma se partiamo dalla ricezione del 400 più o meno ci si può agganciare efficacemente. Ma col professor Zara in realtà volevo partire con alcune note, con alcuni rilievi sul saggio invece del professor Francesco Rocco Rossi, perché il professor Rossi nel suo saggio che si intitola L'Italia del 400, le cappelle musicali, parte da una tradizione, utilizza una tradizione piuttosto collaudata di natura espositiva, argomentativa, e giustamente collaudata, giustamente consolidata perché efficace, secondo la quale ci si può muovere nel panorama musicale italiano del 400 muovendosi di corte in corte. Cioè la corte è uno spazio, in senso sociale, come insieme di relazioni, ma anche fisico, come un palazzo, in una... Che può avere anche delle forme diverse, può essere un palazzo inserito in un contesto di una grande città come Milano, può essere invece un palazzo che coincide nelle sue dimensioni, nelle sue forme addirittura con la città stessa, penso a Urbino, penso a Mantova, quindi città-palazzo addirittura. E quindi Rossi giustamente si muove all'interno di questo, nel panorama della polifonia d'arte
sacra e profana, utilizzando la corte, anche perché il 400 naturalmente è un secolo in cui la corte diventa onnicomprensiva, diventa il luogo per eccellenza del dinamismo culturale, della proposizione di nuovi contenuti, della fruizione, del mecenatismo, del patronage e via dicendo. E la cappella musicale del principe, qui mi riferisco innanzitutto al significato che attribuiamo noi oggi a cappella, diventa manifestazione essenziale del soft power anche della signoria. Quindi il principe si muove con i suoi cantori sono gli araldi, la manifestazione più diretta e immediata e anche, voglio dire, esteriorizzata del suo potere, sia nel contesto urbano cittadino, sia al di fuori, quando ad esempio si sposta per un motivo o per l'altro. Penso ai concili, quando i principi si recano ai concili a Basilea o Costanza, e poi oppure addirittura molto più avanti, penso addirittura a Monteverdi che segue il Gonzaga in guerra in Ungheria. Il Gonzaga fa una bella figura grazie alla sua ottima cappella musicale con lo stesso Claudio. Quindi, però la musica di corte, adesso vengo alla musica di corte, la musica di corte è una musica che si può ascoltare a banchetto, quindi in contesti, diciamo, più bassi, relativamente più bassi, ma insomma, che hanno a che fare con la cerimonia o eventi, cappella. E il professor Rossi giustamente segnala che la cappella è innanzitutto, prima che avvenga questa trasformazione semantica per cui oggi noi per cappella intendiamo il consortium vocale, diciamo, l'ensemble vocale, è innanzitutto un luogo fisico, cioè un'ansa di un edificio principale più grande, che può essere il palazzo nel caso sia una cappella palatina, oppure un'ansa di una chiesa cattedrale, oppure di una collegiata, nel quale dotata di un altare, nel quale si sviluppano liturgie che non sono la liturgia ordinaria, quelle che vogliono un popolo, un altare, un sacerdote, ma sono liturgie peculiari, singolari, che rispondono alle esigenze della devozione della famiglia, oppure nel caso delle collegiate, delle chiese cattedrali, possono anche rispondere alle esigenze di devozione, della devozione delle confraternite, oppure delle associazioni di mestiere e via dicendo. Questo è arcinoto. E quindi voglio dire che una parte estremamente consistente del patrimonio della polifonia d'arte, messe e mottetti, proprio perché di natura, lo sappiamo, celebrativa, ha senso solo se compresa all'interno del contesto fisico nel quale veniva fruita. E quindi non possiamo in qualche misura distinguere le due cose così serenamente. Quindi chiedo a Vasco Zara, anche pensando al suo contributo e ai suoi lavori in generale su architettura e musica, se non sarebbe, come dire, in una futura enciclopedia, ma lo dico scherzosamente, in una futura enciclopedia un punto d'accesso privilegiato, un punto d'attacco privilegiato ed efficace per trattare della storia musicale, penso antica, ma forse non, pensando ai teatri ad esempio, o altri luoghi, non sia proprio lo spazio, sia inteso in senso immateriale, cioè come luogo lo spazio, voglio dire il luogo della musica, sia inteso in senso non materiale, come insieme di relazioni, il patronaggio, via dicendo, ma anche come luogo fisico, quindi che stabilisce delle possibilità, delle limitazioni, che può essere trasformato oppure al quale bisogna adattarsi per tutta una serie di motivi. E dico anche, se partendo dallo spazio potremmo giustificare scelte compositive, performative, prassi d'ascolto. Niente, gli chiedo se secondo lui questa è una possibilità, ma soprattutto in generale se può sviluppare questo aspetto che mi sembra molto interessante della relazione vitale, dinamica fra spazio e musica, almeno per la musica antica, insomma, vista la sezione in cui ci troviamo. Grazie. Buongiorno a tutti, grazie a Giacomo Pirani per la domanda e per l'ottimo riassunto critico che ha fatto del contributo di Francesco Roccorossi, che ho trovato personalmente ottimo. Ho
ho imparato molto leggendo questo contributo, per cui non mi permetto di criticarlo, di dire ma avrebbe potuto fare in altra maniera, eccetera. Però è vero che forse non riguardo il contributo di Francesco, ma in maniera più larga, come penso sia stato importante, non tanto perché la mia specificità, ma in senso generale, anche alla dimensione acustica in cui si proietta la musica. Se non c'è un'architettura, se non c'è uno spazio, il suono non si propaga, il suono non esiste, e per cui non c'è musica. Nello spazio c'è silenzio, non dimentichiamo che tutta l'invenzione di guerre stellari con questi suoni che vanno a destra e a sinistra delle navicelle spaziali è letteralmente impossibile nello spazio siderale. Non so se nello specifico delle cappelle musicali si possa andare in questa direzione che suggerisce. Ha fatto benissimo, credo, Francesco Roccorossi a ricordare come con questa attitudine filologica come sia importante capire da dove viene l'etica della parola e capire da dove nasce la parola cappella. Il problema con le cappelle musicali è che in realtà noi non sappiamo, noi purtroppo non sappiamo dove erano i cantori. Sappiamo che erano in un palazzo, forse nei momenti di festività maggiori entravano nelle chiese cattedrali o nelle collegiate, se c'era accordo con la comunità, però i casi erano rari o specifici per le maggiori festività, per cui non sappiamo in realtà in quali luoghi si mettevano, come si disponevano e qual era la percezione di chi ascoltava. Penso che da un lato sia importante riferirsi allo spazio in cui queste esecuzioni avevano luogo, perché ci offrono un'altra dimensione rispetto a quella che corre nell'immaginario collettivo. Voglio dire, se ci spostiamo di un mezzo secolo rispetto al contributo di Francesco, e quindi nel primo 500, le ricerche di archivio che assieme ad altri colleghi abbiamo fatto riguardo ad un'istituzione come era quella della Sainte-Chapelle, la Santa Cappella di Digione, la ricerca ci ha mostrato che le fonti ci mostrano che la produzione di messe, di celebrazioni liturgiche all'interno della Santa Cappella, come era quella di Digione, era di 11.000 celebrazioni liturgiche all'anno. 11.000 celebrazioni liturgiche all'anno vuol dire una media di un 30-40 celebrazioni al giorno. Significa che, a parte la messa di metà giornata, di mezzogiorno che aveva luogo nell'altare maggiore, tutte le altre cappelle laterali erano letteralmente investite da produzione musicale. E le descrizioni che abbiamo, per esempio, di alcune fondazioni ci mostrano come la disposizione dei cantanti, dei cantori, investiva tutto lo spazio. C'erano dei cantori inginocchiati all'interno della cappella, il coro che era disposto al di fuori della cappella, altri che cantavano al centro della chiesa, più l'organista che era disposto sul giubbetto. Se immaginiamo che sono 30-40 celebrazioni liturgiche al giorno, ciò significa che inevitabilmente c'è una contemporaneità di produzioni sonore e musicali. Ciò significa che quando si entrava in una chiesa non c'è il silenzio che ci accoglie oggi, però non c'è neanche una celebrazione liturgica a cui si assiste, tra virgolette, perché
ancora una volta le ricerche sull'acustica dei luoghi ci mostra che se le chiese erano separate da Njubé, erano i cantanti che ascoltavano quello che producevano, e chi assisteva alla messa, che era fisicamente separato da questa struttura muraria, non si sa in realtà che cosa intendeva, che cosa percepiva, che cosa capiva, non solo delle parole, ma del suono che giungeva alle loro orecchie. Per cui da un lato c'era una sorta di, si perdoni i termini, di cacofonia generale quando si entrava in questi luoghi, che è qualcosa a cui noi letteralmente non siamo più abituati. E dall'altro c'è una direzione di conduzione della performance musicale e di percezione alla quale ancora una volta noi non siamo abituati, nel senso che le ricerche che sono state fatte per esempio da Laura Moretti e Deborah Howard sulle chiese veneziane, con una volta del 500, non del 400, mi sposto leggermente, ma perché lì si sono concentrate le ricerche, dimostrano che dalla posizione stessa dei cantori si può rilevare che si canta, si canta perché la musica sia percepita meglio nel luogo dove risiede l'istituzione. Istituzione temporale a Venezia, dove c'era il doge, o in altri casi dove c'è il duca, dove c'è il re, dove c'è il principe, dove c'è l'imperatore. Nell'assenza di questi, verso l'altare, verso la presenza di Dio. Ciò significa che tutti gli sforzi dei dispositivi musicali architettonici, acustici quindi in definitiva, vanno per un conforto di condizioni di ricezione acustica sonora verso queste due direzioni. Ciò significa che ancora una volta le nostre abitudini di ascolto sono lontanissime da quelle che erano all'epoca. Ciò significa che, come dicevi Giacomo, tener conto di questa dimensione può farci, non so se può farci capire meglio, ma può metterci in condizione di avere una coscienza più precisa della distanza anche che ci separa da quel mondo culturale. E il solo tentativo di avvicinarsi attraverso la diversità che ci separa, diversità quindi acustica, ma che poi anche sociale, professionale, può aiutarci a capire meglio, credo, quel periodo. Non so se ho risposto alla domanda. Sì, la ringrazio molto. Credo che per rispettare i tempi forse a questo punto passo la parola a Giorgio in modo tale che poi se ci sarà una discussione oppure altre domande anche da parte nostra ci prenderemo la libertà di sottoporle a voi. Grazie. Grazie Giacomo, grazie agli interventi precedenti. Io ho letto con veramente molto trasporto il godibile e allo stesso tempo preciso saggio di Gozzi, che appunto si sviluppa. Ci sono problemi di... Mi sentite regolarmente? Ok, se no attacco il telefonino. Dicevo che si sviluppa appunto per rimanere nel solco degli spazi attraverso la definizione appunto di musica. Alla fine del saggio Gozzi parla appunto di soundscape, non con questo termine naturalmente, ma con molta più eleganza, di paesaggio sonoro, ecco, attraverso tre sostanzialmente luoghi in cui si pratica la musica nel secolo appunto di Petrarca di Boccaccio, che sono la chiesa, il palazzo e la città. Ho trovato molto interessante questo approccio e soprattutto ho trovato interessante il la successiva divisione in località che Gozzi fa, e dandoci un po' una sintesi di quello che era di quella che era la musica appunto in queste fra Padova, Verona, Milano, Firenze, Roma e Napoli, no?
Allora, io, professor Gozzi, volevo partire dalla Chiesa, ecco, perché è pur vero che la Vulgata, almeno fino a qualche tempo fa, ci dava l'idea di un canto liturgico come un canto liturgico monodico sostanzialmente, privo di qualsiasi alterazione da un punto di qualsiasi appunto appoggio armonico. Parlare di armonia è molto difficile in questo tempo. E oltre alla monodia, un altro aspetto alquanto discusso, già peraltro discusso magistralmente dall'articolo di Cattin, ricordo, secundare Succinere e Succinere, altro aspetto alquanto dibattuto sul quale secondo me conviene porre l'attenzione è la ritmicità, il ritmo, l'ars mensurabilis di questo canto. Non è un caso forse che anche allora, come oggi, la Chiesa che non si occupa solamente della liturgia, lo vediamo in queste ore, ma si occupa di tante cose, ecco, allora forse con più coerenza si occupava anche del canto liturgico, e nella bolla appunto Docta Sanctorum Patrum di Giovanni XXII si diceva, e che lei cita giustamente all'interno del saggio, si parlava di come Giovanni XXII biasimasse le composizioni in semibrevi e minime, e questo è ovviamente una prova del fatto che le composizioni in semibrevi e minime venissero utilizzate, ecco, quantomeno ci fosse il pericolo che venissero utilizzate. Ecco, io partirei da questo, da questa polifonia, okay, da questo carattere polifonico della musica liturgica e dal ritmo. Grazie Giorgio. Sì, questo è un nodo che sta emergendo da un po' di tempo, insomma, l'immagine del cosiddetto gregoriano, appunto nel caso del saggio che riguarda il 300 in sostanza, di Petrarca e Boccaccio. Ma non è solo il 300 ad essere investito da questo problema. Purtroppo noi oggi viviamo un'immagine del canto cristiano liturgico che è un'immagine inventata all'inizio del Novecento dai monaci di Solesmes e che poi non è mai più stata messa in discussione, ossia un'immagine di canto monodico fatto da uomini adulti di solito, che cantano ad una sola voce, con una vocalità abbastanza soft, non priva di crescendi e diminuendi, e tutta la ricerca va normalmente, o andava fino a una decina di anni fa, ad indagare i più antichi manoscritti che possediamo, cioè le prime testimonianze di notazione musicale, che sono attorno al X secolo, dicendo sì, bisogna ritornare alla purezza originaria, quindi con tutti gli studi che riguardano la cosiddetta semiologia. Quindi con un tentativo, come è sempre stato in tutte le riforme del canto liturgico, di tornare alla purezza originaria. Il canto cristiano liturgico che un qualsiasi fedele poteva trovare in chiesa nel 300 o nel 200 era di natura diversa, quindi come ricordavo nel saggio, appunto grazie agli studi iniziali di Cattin, ma poi tutti gli studi intorno alla cosiddetta polifonia semplice, si è capito che in tutte le cattedrali europee, nel 200 certamente, ma probabilmente molto prima, il canto cristiano liturgico, il suono
Bray parlava di sonorità, no? Il suono del canto cristiano liturgico era quello che noi chiamiamo polifonia, cioè la voce che è scritta sul libro più una voce che secunda, un biscantinus, un discantinus. Poi anche qui sono contento che Zara abbia sottolineato la diversità dei luoghi, no? Noi ci immaginiamo le messe magari del 300 come le messe nostre, dove ci sono i microfoni, ma non è assolutamente così. Dal punto di vista di un fedele del 300, la messa era un grande silenzio per quanto riguarda quello che faceva il sacerdote celebrante, perché diceva tutto sottovoce, tranne pochissimi momenti, e quindi non si sentiva il testo che il sacerdote leggeva, si sentiva però la musica, cioè quello che i cantori cantavano. E a seconda che ci fossero cantori di canto gregoriano liturgico è una cosa, ci fossero cantori esperti di polifonia è un'altra. Ma la normalità appunto nelle cattedrali e nelle collegiate, nelle grandi chiese dei monasteri e dei conventi, sia maschili che femminili, anche qui bisogna ricordarlo perché il suono del gregoriano, appunto la sonorità, non è di soli maschi adulti, può essere anche solo di donne o nella maggioranza dei casi una commistione di canto di uomini adulti e di bambini. Le cosiddette scole cantorum erano fatte da pochi adulti, di solito il maestro e il succentor, quindi 2 persone, questo intorno al leggio per cantare i canti del proprium, e dai bambini della scuola capitolare o monastica. E quindi già il suono è un suono polifonico, nel senso che i bambini raddoppiano anche cantando la cosiddetta monodì. Ma la realtà è che appunto per quanto riguarda tutti i canti che hanno momenti solistici, graduale, alleluia, eccetera, eccetera, le sezioni solistiche erano secondate, sicuramente questo, erano cantate con una voce aggiunta, diciamo così. L'altro aspetto che ricordavi è quello del ritmo, è un'altra questione di cui ci parlano tanto i teorici, non tanto quanto vorremmo, ma anche qui non abbiamo registrazioni, non sappiamo cosa succedesse, ma da un certo punto in poi i teorici ci dicono che il cantus planus sive immensurabilis era cantato praticamente a valori uguali. Già questa è una forma di mensuralismo, se voi cantate tutte le note uguali c'è un ritmo che è diverso da quello che è suggerito dalla notazione dei primissimi manoscritti del X secolo, che indicano invece un rapporto ritmico con la ritmica del testo, quindi l'attenzione molto precisa verso gli accenti, ma anche proprio un'attenzione per addirittura i problemi di ortofonia, quindi i neumi liquescenti che indicano situazioni ritmiche diverse. Però questo si riferisce ecco, nella storiografia, anche il vecchio manuale di Cattin, che nella seconda versione era intitolato La monodia nel Medioevo, il capitolo sul canto gregoriano, che riguarda quasi unicamente il Medioevo, ha un paragrafetto che è intitolato Decadenza e restaurazione. D'accordo? Questa è la vecchia visione. C'è un momento di decadenza e poi quasi 1000 anni di decadenza e poi la restaurazione gregoriana. Le cose non stanno così, ovviamente. Siamo in un periodo di enorme decadenza del canto gregoriano, perché il canto gregoriano è stato tolto dal suo ambiente naturale che è la liturgia, e quindi i fenomeni ecco, però quello che conta è che la nostra immagine
di quello che era il canto liturgico nel 300, per esempio, è totalmente distorta. Insomma, se noi pensiamo a quello che oggi si può ascoltare in un disco, in un concerto, perché in chiesa è difficile incontrarlo, è una esperienza sonora distantissima da quella che poteva incontrare Dante andando in chiesa, ecco. Sia dal punto di vista del ritmo, sia dal punto di vista della melodia, sia dal punto di vista degli attori, quindi dei cantori, che non erano solo maschi, ma normalmente coinvolgevano anche i bambini. Sì, fenomeno che poi porterà, lei se ne è occupato molto, insomma, a quello che viene chiamato comunemente come cantus fractus, no? Sì. Ecco, abbiamo ancora qualche secondo per una passeggiata. Sì, qui lo ecco, allora, in questa appunto passeggiata mi sposterei nelle confraternite, diciamo, che portano alla nascita della lauda, no? Perché, anche approfittando della presenza autorevole del professor Ziino, un giorno qualcuno in un sottoscala trova un manoscritto che ci fa scoprire, forse per la prima volta dopo qualche centinaio d'anni, che esisteva un repertorio molto interessante che si chiama appunto repertorio laudistico, la lauda del 200, mi riferisco ovviamente al manoscritto Cortona 91, che insieme appunto al Banco Rari 18 sono le due fonti principali. Da un punto di vista del ritmo, innanzitutto mi interessava questa commissione fra sacro e profano, passatemi questa facile definizione, perché se è vero che gli argomenti erano certamente di ordine alto, il metro un po' meno, nel senso che parliamo comunque di una canzone a ballo, no? E allora se Dante nel De Vulgari Eloquentia ci dice che il metro più aulico e più adatto a cantare un certo tipo di temi, che poi non sono certamente temi religiosi, sappiamo, ma è appunto la canzone, in questo caso la ballata, voglio dire, in questo caso abbiamo una canzone a ballo. Ecco, come questo si lega naturalmente anche con un altro tema molto interessante che veniva anche citato, mi pare, da Cappelletto nell'introduzione generale, che è quello dell'educazione dei cittadini, no? Quale migliore esempio di un modello paideutico didascalico come poteva essere quello della lauda? Parliamo un po' anche di questo fenomeno e di come si sviluppa, insomma, nella civitas medievale. Certo, rispetto al laudario è chiaro che gli studi numerosi che sono state fatte, ci sono 10 edizioni integrali in trascrizione moderna. Quello che è mancato è un po' appunto proprio la contestualizzazione, cioè capire come era utilizzato questo libro, dove era utilizzato, in che modo era utilizzato. Abbiamo numerosi statuti di confraternite laudesi un po' più tardi, però sappiamo più o meno il meccanismo. Il libro era utilizzato come un libro liturgico in una piccola cappella, nel caso di Cortona nella cappella inferiore della chiesa di San Francesco, che adesso è stata murata, poi in realtà la confraternita è salita e è andata anche al piano nobile, diciamo. Comunque, libro poggiato sul leggio, la struttura normale dell'ufficio, chiamiamolo così, era lettura, un breve sermone e poi il canto della lauda specifico del periodo. Sono ballate e quindi dobbiamo pensare che avessero un ritmo molto spiccato. La notazione, viceversa, per assomigliare al libro liturgico è muta dal punto di vista ritmico, quindi non indica nessun tipo di valori delle note,
ma è chiaro che il testo ha una forte importanza per la ricostruzione. Sì, lei, mi perdoni professore, in un Sì. saggio, in un altro saggio che lessi anni fa, diceva che per capire il Laudario di Cortona sostanzialmente bisogna cantarlo, ecco, bisogna, o una cosa del genere, adesso vado a memoria, quindi Sì. è fondamentale il rapporto testo e musica, no? In questo caso, per capire. Certo, potrei condividere lo schermo e farvi vedere un esempio di cosa significa avere una notazione quadrata. Sì, certo. Ecco qua, vedete qualcosa? Ecco, se noi secondo. prendiamo una cosa di questo genere, una cosa che è conosciuta a memoria da tutti, questa è la realtà della lauda, no? Quindi una melodia che è conosciuta, che va, solo la ripresa va cantata dalla confraternita, no? Le strofe, le stanze sono cantate dal solista. Se questa è una melodia che conoscete credo tutti, giro giro tondo, che ha un suo ritmo molto ben definito, d'accordo? Se io lo metto in notazione quadrata, cerco di tolgo le informazioni ritmiche, d'accordo? Allora, se lo studioso moderno trovasse questa cosa qui e dicesse, ah, ma questo è gregoriano, e allora si canta giro, giro, tondo, casca il mondo, casca la terra e tutti giù per terra, cioè tutte le note uguali, secondo quella interpretazione che ci dicono i teorici del canto liturgico in questi anni qui, fine del 200. Questo è un grosso errore, è semplicemente il fatto che un certo tipo di struttura, che è quella della ballata, viene espressa con un tipo di notazione che delega tutta la sua forza ritmica a chi conosce la melodia innestata sul ritmo, d'accordo? Però qui qualcosa si potrebbe ricostruire, perché si vede che sol, la, sol, mi ripetuto 2 volte, allora se giro, giro, tondo deve stare nella stessa lunghezza metrica di casca il mondo, è chiaro che faccio giro, giro, tondo e ci sono già, e poi casca la terra e lì devo fare, sono 5 invece che 4, casca il mondo, devo raddoppiarle, no? E quindi è l'unico punto dove posso raddoppiare è scala, no? Casca la terra, e poi per stare dentro a questo pattern giro, giro, tondo e tutti giù per terra. Quindi con un buon tentativo potrei riuscire a ricostruire anche questo tipo, perché le informazioni del testo mi permettono. Ecco, questo lavoro non è mai stato fatto dal punto di vista, chiamiamolo scientifico. Per alcune laude è molto difficile, per altre è abbastanza più facile, e poi c'è la considerazione del contesto. Ci sono laude che sono per esempio relative a ballate di tipo processionale, quindi che devono anche avere un ritmo forte che accompagna una processione, per esempio della Crudel, e allora lì c'è un pattern ritmico ben definito che è addirittura marcato dalle percussioni, no? Da queste percussioni medievali pam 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 della Crudel, ma il testo si capisce che accompagna quel tipo di. E poi ci sono laude un pochino più, chiamiamole narrative, o basate su formule stereotipate di tipo recitativo, che forse possono avere una interpretazione diversa, e tenendo conto che nella stanza il solista può fare quello che vuole, mentre la ripresa, che è cantata da tutti, ha bisogno assolutamente di questo andare insieme, quindi anche di un pattern ritmico spiccato, ecco, diciamo così. Però ci sono numerosi indizi che permettono una ricostruzione ritmica in una buona maggioranza dei casi. Chiarissimo, grazie.
Se non ci sono, se Paola o Giorgio non hanno domande, prima che eventualmente si apra ancora, ne farei una io invece la professoressa Rocconi, se posso. Sì, assolutamente. Aspetta, grazie. Perché mi domandavo, allora, il mio interesse va tutto alla ricezione della teoria musicale greca fra 4 e 500. Ho trovato molto interessante che il suo saggio, insomma, muovesse a così ampie falcate e coprisse necessariamente, perché è evidente che se no sarebbero rimasti lettera morta per noi tutte quelle conoscenze. Però quello che mi turba, glielo dico sinceramente, è il significativo ritardo di questa ricezione rispetto ad altri settori della cultura, della sapienza antica. Cioè, se penso, è evidente che un ritardo era necessario, era obbligatorio, perché prima vengono naturalmente le discipline letterario-linguistiche, quindi l'acquisizione dei mezzi linguistici, e dopo viene l'interesse speculativo nei confronti delle singole discipline. Però in questo caso il ritardo è straordinariamente, è tale da poter essere considerato significativo. Cioè, rispetto alle prime prove di traduzione e dunque di ricezione attraverso la traduzione degli umanisti, la musica rientra veramente quasi ultima, anche per colpa dell'arretratezza in Italia, dove c'erano maggior numero di manoscritti e fonti, dei musicografi stessi, perché Gaffurio non conosce il greco, è costretto a basarsi sulle traduzioni di 2 umanisti, di cui tra l'altro noi non abbiamo ancora una esatta cognizione della qualità di queste traduzioni. E poi il caso Galilei, un secolo dopo, è ancora più eloquente, e mi chiedo se in fondo non si scotti, soprattutto in Italia, una certa diffidenza reciproca fra musicografia e umanesimo, perché è vero che alcuni umanisti si occupano di alcune traduzioni per quel che riguarda la musica. Penso al Filelfo che traduce parti di Pseudo Plutarco, le inserisce, le incorpora all'interno dei convivi a Mediolanensia. Però penso anche che quel passaggio famoso della politica di Aristotele, in cui Aristotele dice che la musica si può studiare, da grandi si può giudicare, ma questa non deve diventare una professione. Ho la sensazione che su quel nesso lì, poi alla prova dei fatti, gli umanisti abbiano avuto gioco facile a allontanare il problema della musica, a marginalizzarla. Penso lo stesso Bruni, che pure traduceva la politica, però nel De Studis Litterarum, quindi nell'opera pedagogica, è abbastanza critico, anche ne ha Silvio Piccolomini, anche Erasmo, che forse era allievo di Obrecht, aveva delle opinioni vicine. Insomma, sappiamo che è esistito anche un movimento antipolifonico che con delle frange, diciamo, piuttosto peculiari, e quindi niente, le chiedo questo, se la storia del rapporto fra musicografia, musica e umanesimo non sia una storia più che di movimenti che in sintonia fra di loro, non sia invece una storia di discronia, ma anche sospetti reciproci, insomma un rapporto difficile, ecco, non per niente facile. Grazie. Grazie mille della domanda. Allora, ci sono diversi fattori da considerare. Innanzitutto, sicuramente è vero quello che dicevi, il retaggio dell'idea che era passata da Boezio in poi, che il vero musico fosse il teorico e non il pratico e neanche il compositore, è qualcosa che rende lo studio della musica, soprattutto per tutto il Medioevo, il primo Rinascimento, qualcosa legato soprattutto agli aspetti teorici, ma che non hanno grande attinenza con la pratica. C'è anche da dire che le fonti che noi abbiamo di teoria musicale greca non riportano molte notizie sulla musica come fenomeno concreto. Il caso del De Musica di cui parlavi prima è forse l'unico caso in cui si può ragionare della musica dal punto di vista della valenza nell'ambito del contesto culturale. Tutto il resto dei trattati che poi vengono tramandati attraverso questi manoscritti compositi, no? Abbiamo Aristide Quintiliano, Aristosseno, Euclide, eccetera, eccetera. L'unico che fornisce informazioni un po' più pratiche sulla musica è appunto il De Musica dello Pseudo Plutarco. Considera anche un altro fatto, che di manoscritti
che contengono questo materiale fino al 400, tardo 400, non ce ne sono tantissimi in circolazione. Il manoscritto più antico che abbiamo con trattati teorici è dell'XI secolo, quello conservato da Heidelberg, con materiale che deriva da Psello, Pseudopsello, ma è uno. Poi abbiamo diciamo tutto il 1200 che è scoperto, non abbiamo nulla, e poi dal XIII secolo in poi cominciano a comparire, ma si tratta di poche decine, 10, 15, 20, si arriva a 200 manoscritti tra 4 e 500, ma perché vengono istituiti gli scriptoria, si cominciano a copiare, c'è questo revival del classico che in seconda battuta investe anche la musica. Ci sono figure importanti come quella del cardinale Bessarione che sono fondamentali nell'ambito di questa riscoperta, ma anche questi manoscritti cominciano ad essere assemblati e copiati con un certo ritardo rispetto alla ricezione della letteratura in altri ambiti. Ecco, prima citavamo il caso della retorica, quindi tutta la riscoperta dell'antico grazie all'arrivo dei manoscritti dall'Oriente arriva mano a mano a coinvolgere la musica, ma la possibilità di entrare nel dettaglio dei contenuti di questo materiale non è appannaggio dei musicisti, che citavamo l'esempio di Galilei, ma ce ne sono tanti altri. Se non conoscono il greco e soprattutto non conoscono la teoria antica e non riescono a districarsi tra quelle informazioni così tecniche, difficilmente le possono poi utilizzare. Ecco. Non so se ho risposto. Sì, sicuramente, la ringrazio. Sì. No, infatti così, poi c'è anche una difficoltà oggettiva, se i libri del Bessarione rimangono in soffitta, certo. perché pur essendo stati donati non sono consultabili, è un in problema. realtà su questo, diciamo, quelli arrivati dopo la sua morte, sappiamo che ci sono delle note, anche quando ancora la biblioteca Marciana non era stata istituita, però lui aveva lasciato, no, come auspicio che fosse materiale fruibile. Ci sono delle note di prestiti che relativamente ai manoscritti che hanno a che fare con la musica, che probabilmente giustificano il fatto che poi siano state fatte delle copie nel Cinquecento. Ecco, quindi un po' di materiale c'è che ci può aiutare a ricostruire questo percorso. Non è stato studiatissimo, credo. Ecco. Non è No, ci sono anche i familiares, diciamo, di Bessarione come Regiomontano, l'astronomo, probabilmente aveva a disposizione questi testi. Certo. Grazie. Prego. Benissimo. Io volevo chiedere al professor Zino se voleva intervenire, è stato invocato anche il suo nome, sappiamo. Ti ringrazio molto e sto imparando molto, ecco. Quindi mi complimento per questi interventi molto interessanti, sia diciamo dei più giovani sia anche dei più anziani, anche se nessuno c'è anziano come me, perché Gozzi è molto, rispetto a me, molto più giovane. Comunque, ecco, condivido molte delle cose che si sono dette. Certamente i problemi ancora esistono, perché per certe cose vanno bene le soluzioni che si sono trovate, forse per altre meno bene, ecco. Però certamente, ecco, la ricerca va avanti e è giusto che sia così. Quindi complimenti per questa bella iniziativa. Sì. Grazie. Bravissimo. Grazie. Volevo dire, a proposito delle laudi, che ora le canta perfino Jovanotti, come sapete, mentre va in bicicletta. Ma lui può, è di Cortona. Quindi. Lo so, è di Cortona, sì, infatti gli ho scritto proprio ieri un'email per sapere se mi dà mi concede un'intervista, se me la concede la vorrei pubblicare da qualche parte. Perché Jovanotti intervista Zino. No, sono io che intervisto Jovanotti. Ok, no. Così. Ora non so cosa mi risponderà, però intendiamoci. Lo capirete però tra qualche mese. E vabbè. Beh, tutto questo voglio dire, però fa gioco, ecco, alla musica antica. Io mi ricordo 2 anni fa andai in un ristorante e trovai un vino bianco che si chiamava il Laudario e veniva da una casa vinicola di Cortona. Quindi ecco, dico, anche questo serve a fare propaganda all'Audario di Cortona e a Cortona e alle melodie cortonesi.
Aiuta anche a cantarle in certi bere il vino. Comunque il vino era buono, devo dire la verità. Si chiamava Laudario, è così. Tutto serve però. Perché qualcuno si sarà anche chiesto perché lo chiamano Laudario. Insomma. Vabbè. Comunque grazie di avermi informato di questa bella iniziativa, vi congratulo con Calabretto per queste sue geniali e bellissime iniziative che fa con la Fondazione Levi. Vabbè, io continuo al mio ascolto. Grazie. Grazie Agostino. Ecco, abbiamo veramente 5 minuti perché non sforerei, perché la giornata è intensa, per, diciamo così, gli interventi liberi, però molto molto sintetici se ci sono, per cortesia. Posso? Prego. Allora, in maniera molto, molto veloce volevo ringraziare tutti per questa sessione che è stata eccezionale anche per un contemporaneista come me, e quindi sono stupita proprio dagli approcci che sono assolutamente attualissimi, e se non fosse per i temi, insomma se non era per i temi potevamo considerarla una sessione quasi del XX secolo. E volevo approfittare un attimo dell'esperienza della professoressa Arconi, se è possibile, perché grazie alla domanda di Paola Budano ha sollecitato dei temi assolutamente pertinenti a quelli che sono gli studi che stiamo sviluppando anche all'IRCAM. E quindi visto che abbiamo anche come tipologia di approccio spesso, anche se agli opposti, dei problemi in comune come specialisti che riguardano la reperibilità delle fonti, anche se per questioni di tempistiche noi di una tipologia e voi di un'altra. In realtà volevo chiedere se sono stati mai, se si sono mai creati dei gemellaggi con gli specialisti di musica contemporanea rispetto sia alla questione della reperibilità delle fonti e sia rispetto a quella che lei ha chiamato, ha definito apparato concettuale mimetico in relazione alla questione delle emozioni. Al di là del principio di mimesi, proprio rispetto a cose che riguardano l'analisi delle emozioni, che nel nostro caso ha a che fare sia con la capacità di educare un robot alla riconoscibilità di un'emozione, e sia quella che invece è la semantica della comunicazione. Nel tentare di fare una domanda rapida non so se sono riuscita a rendere l'idea, però mi chiedevo se c'è stato mai o se ci fosse la possibilità di sviluppare un'indagine in parallelo su quella che è per voi, su quello che è per voi lo studio dell'apparato concettuale mimetico, e quello che è per noi oggi un'indagine di questo tipo, perché effettivamente, come fu oggetto di una riflessione anche con Paola un giorno, gli elementi tecnologici di indagine sono molto... ecco, l'aspetto tecnologico è... Agostino! No? Pronto? Sì, io la sento. Allora, okay, velocemente, se vuole, allora, le due domande, uno, reperibilità delle fonti, rapporti con i contemporaneisti. Allora, io lavoro in un dipartimento di musicologia dove collaboro con tanti musicologi e con cui ogni tanto abbiamo anche organizzato delle giornate di studio su temi trasversali. Le faccio solo vedere la copertina di questo volume sulla performance, ecco, che deriva proprio da un seminario fatto internamente al Dipartimento di Musicologia, dove un tema relativo, in questo caso la performance, è stato declinato in vari periodi storici con vari approcci. Quindi ci sono dei tentativi, non è l'unico, glielo cito solo, diciamo, perché è una cosa che diciamo mi ha riguardato direttamente. Sulle emozioni assolutamente sì. Oggi il tema del rapporto tra musica e emozioni ha ormai investito anche il mondo, il tema delle emozioni in generale ha ormai investito anche il mondo degli studi classici. Anni fa uno studioso di origine greca che insegna in Germania ha vinto un premio, no, ha vinto un premio
ha messo in piedi un programma europeo sullo studio delle emozioni nel mondo greco, Angelo Scaniotis, e da lì in poi una serie di studiosi hanno sviluppato tutta una serie di studi sulle emozioni nel mondo antico. È uscita pochi anni fa una storia culturale delle emozioni per Bloomsbury, in cui il primo volume è dedicato al mondo, all'antichità, e all'interno c'è un capitolo sulla musica che ho scritto io. Quindi gli approcci ci sono. Naturalmente per lavorare sulle emozioni in un periodo storico lontano bisogna lavorare con le fonti che abbiamo, con metodologie che possono sicuramente fare riferimento agli studi moderni, ma bisogna sempre fare attenzione. Ecco, quindi un interesse per questi argomenti c'è, comincia a esserci una certa bibliografia, se vuole poi appunto mi ha dato il suo email, le mando delle cose, le mando i riferimenti. Ecco. Assolutamente sì, grazie. Prego. Benissimo. Credo che sia finito. Sì. Mi dispiace. Grazie mille. No, ci mancherebbe, grazie dell'opportunità. Benissimo, allora abbiamo chiuso questa prima sessione. Ringrazio veramente di cuore Marco Gozzi, Eleonora Rocconi, che abbiamo avuto per la prima volta qua in Levi, speriamo anche di riaverla ai prossimi appuntamenti, grazie mille, e Vasco Zara. Apriamo adesso la seconda, dedicata al 500 e 600. Abbiamo il professor Paolo Fabbri e Dinko Fabris, che saluto, che risponderanno alle domande di Valeria Conti, Federico Lanzellotti e Valentina Trovato. Chiedo innanzitutto se ci siamo tutti. Sì, intanto un saluto a tutti. Benissimo. Chi parte? Parto io. Prego. Buongiorno a tutti e grazie appunto per questa occasione di confronto e di studio. Ecco, io partirei innanzitutto col professor Paolo Fabbri con una domanda di tipo appunto diciamo sulla ricerca monteverdiana, ecco. Da grande appassionata di Monteverdi ho amato tantissimo il suo libro pubblicato per l'EDT nell'85, che veniva pubblicato dopo, appunto, quasi 20 anni dopo le famose celebrazioni monteverdiane del 67 e del grande convegno tenutosi alla Chigiana di Siena. Due momenti molto importanti. Ecco, il suo libro ha rappresentato un momento fondamentale per lo studio di Monteverdi in Italia. E la mia domanda è, a distanza di 35 anni, come è cambiata la sua prospettiva su Monteverdi, in particolare nel rapporto con i madrigali, e soprattutto, guardando al futuro, quale strada stanno percorrendo gli studi? Dunque, lei mi fa una domanda piuttosto complessa perché appunto la bibliografia su Monteverdi sforna in continuazione nuovi contributi, eccetera. E anche perché poi il Monteverdi è talmente poliedrico e sfaccettato che quindi si presta a essere indagato da studiosi di vario tipo. Forse gli unici che sono un po' più defilati sono quelli che si occupano di musica strumentale e basta, perché come sappiamo non c'è giunto quasi nulla di Monteverdi che sia solo strumentale. Dunque direi che, ecco, per esempio, un libro recente riguarda la contestualizzazione di Monteverdi, compositore liturgico, specie nel periodo veneziano, quindi quello curato da Marco Di Pasquale e adesso mi sfugge l'altro nome di un carissimo amico, vabbè, insomma, scusate, perché Agostino Ziino parlava di età, ma io non sono poi tanto da meno. Ma anch'io ho perso la memoria un po', e anch'io. Sì. Adesso magari mi verrà in mente senz'altro. Comunque dicevo, quel lavoro appunto tenta
tenta, insomma, riesce anche a contestualizzare, cioè magari non portando documenti veramente nuovi sul compositore, ma sul suo ambiente sì, tantissimi. E quindi questo qui aiuta a comprendere molto meglio certe scelte, determinate situazioni e anche determinati atteggiamenti compositivi. Ecco, io credo che per quel che riguarda il madrigale in generale, forse, cioè ci sono soprattutto anche nel mondo anglosassone, molti studi di tipo analitico anche, a volte forse persino, cioè non so quanto aiutino realmente alla comprensione o invece siano un po' un gioco di analisi, insomma, però sempre utile molto spesso. Dicevo, più che questo, mi sembra che vengano a mancare un po' gli studi sui madrigalisti che non siano Monteverdi e gli altri, e quindi si fa molta fatica. Per esempio su Marenzio ha scritto belle cose Manco Bizzarini, però non c'è un'edizione completa delle opere di Marenzio ancora, insomma. Ci hanno provato in tanti e però insomma ancora non la possediamo, e quindi si fa fatica a ragionare se non per singoli carotaggi. Altri compositori, sì, insomma, ci sono qua e là, ci sono stati, eccetera, però io credo che servirebbe un'indagine, non dico più a tappeto perché il repertorio è talmente ampio che è quasi impossibile, ma indagini più sistematiche sugli altri attorno a Monteverdi, queste qui servirebbero. Mi pare invece che gli studi sul madrigale negli ultimi anni, forse anche negli ultimi 2 decenni, insomma, tendono un po' a latitare. Non so se questo dipenda anche dal fatto che in ambito universitario non c'è più la divisione tra una musica, diciamo così, moderna e contemporanea e musica precedente, insomma. E forse questo qui ha portato, insomma, un po' a fare, non dico terra bruciata, ma comunque a rendere più difficile l'indagine di indagini di quel tipo. Certo. E prima di lasciare la parola ai miei colleghi vorrei appunto collegarmi appunto a questo discorso su Monteverdi, proseguendo con un'altra domanda, ovvero nel suo testo che ho letto con grande interesse c'è un tema che emerge un tema molto interessante, ovvero l'influenza assorbita durante i suoi viaggi. E è un tema che alla fine dei conti ritorna spesso negli studi di musica italiana, ovvero il fatto che appunto l'Europa, che un musicista appunto può trovare influenza altrove, ecco. E per esempio nel suo testo scrive a un certo punto: l'obbligo di seguire il Duca nei suoi viaggi diede poi modo a Monteverdi di conoscere ambienti internazionali e di venire a contatto con altre culture musicali. Durante il soggiorno a Spa nell'estate del 1599, per esempio, poté sperimentare il canto alla francese, uno stile poetico anacreontico da lui adottato negli scherzi del 1607, ma anche in parte nell'Orfeo. Ecco, possiamo trovare altre influenze esterne nella musica di Monteverdi? Dunque, esterne, già anche queste sono difficili da precisare, perché per esempio sul canto alla francese anche si è discusso parecchio se si tratti di un elemento di tipo compositivo o invece più performativo, insomma un modo di cantare. Forse, cioè io credo che appunto la questione, il pendolo insomma sia un po' più spostato verso la questione dello stile performativo.
che ha anche, che si tira dietro anche qualche atteggiamento compositivo, però insomma è più un aspetto nell'esecuzione, perché poi quando ne parla Monteverdi parla anche di cantare forte, cantare, eccetera, quindi dà delle indicazioni che sono più di tipo pratico, esecutivo, che non compositivo. Però c'è quella questione appunto della base poetica più leggera, insomma, cioè quella legata, che poi in fondo anche Chiabrera e la lirica anacreontica, anche quella guardava molto all'ambiente francese, quindi forse di riflesso si tira dietro anche quell'aspetto lì, insomma. Altre, per esempio, non sappiamo nell'incursione in Ungheria, non sappiamo quanto del repertorio tedesco può aver conosciuto, il repertorio dei leader, cioè perlomeno non abbiamo notizie o elementi per poter dire che è venuto a contatto con questo tipo di produzione, per cui potrebbe anche essere che fosse un repertorio, questo sì, troppo estraneo, insomma, per essere in qualche modo importato. E d'altronde non bisogna anche mai dimenticare che questi repertori extra italiani poi a quell'epoca venivano anche molto influenzati dal madrigale italiano, e dunque, diciamo così, non dico ci fosse poco da imparare, ma era pur sempre una declinazione di determinate scelte, salvo che in un'altra lingua. Certo. La ringrazio molto. Niente, grazie a lei delle domande. Buongiorno, sono lieto di salutare i colleghi, gli amici della Fondazione Levi, i professori che hanno gentilmente preso parte a questa iniziativa. E io personalmente, da dottorando ma anche da cembalista, non ho potuto fare a meno di apprezzare moltissimo la presenza all'interno del volume di un intero capitolo dedicato alla figura di Girolamo Frescobaldi. Ho letto con molto interesse il capitolo e mi piacerebbe porre alla vostra attenzione due aspetti che secondo me sono molto, molto importanti del capitolo e che permettono di, insomma, ampliare anche da un punto di vista della storiografia insomma, gli argomenti di cui oggi stiamo discutendo. E questi due elementi sono i seguenti. La presenza nel capitolo su Frescobaldi di numerosi riferimenti alla prassi esecutiva attraverso diversi esempi affrontati dal professor Fabris, tratti dagli avvertimenti. Ciò permette di creare un contatto, un collegamento tra appunto la storiografia e la storia della prassi esecutiva, colmando uno iato parziale che si è creato nel corso del tempo, appunto tra quella che è la storia dei movimenti artistici, dei personaggi, delle opere, e quella che è proprio la storia della prassi esecutiva e performativa. Il secondo aspetto riguarda invece una particolare sfaccettatura di questo capitolo, a mio avviso particolarmente preziosa e pregnante, cioè porre Frescobaldi all'interno di una rete che lo mette in contatto con realtà differenti sia italiane sia europee attraverso il legame con punti di riferimento come il maestro Luzzasco o altri personaggi attivi in Italia e in Europa, o il contatto con quelli che sono considerati i suoi allievi o personaggi insomma che hanno poi modellato la propria musica sul modello frescobaldiano, come ad esempio Froberger, Michelangelo Rossi o altri personaggi che, ispirandosi anche attraverso il modello mediato appunto da questi personaggi diciamo, che hanno fatto da tramite, hanno poi utilizzato appunto la musica di Frescobaldi come un punto di partenza imprescindibile. Viene da pensare appunto a Louis Couperin, ma anche lo stesso Bach, Johann Sebastian Bach in certi aspetti della sua produzione. Ecco, questi due aspetti. Quindi immagino di dover rispondere io, anche se naturalmente Paolo ha ancora più competenze su tutto questo mondo di relazioni.
innanzitutto la prassi esecutiva, Lanzellotti ha ragione, è una questione che è stata per molto tempo abbandonata e c'è stato un divorzio della musicologia dalla musica eseguita, che però per forza di cose o perché è nato quello che è stato chiamato Early Music Revival dagli anni 60 in poi, ha consentito di ritornare sempre più fortemente a parlare di come si deve eseguire oggi questa musica partendo dalle fonti. E Frescobaldi da questo punto di vista ha un ruolo straordinario perché, come è stato ricordato, gli avvertimenti che ogni tanto qualche altro autore inseriva nelle proprie pubblicazioni o che lasciava, comunicava, questa volta sono una specie di fondamento ideologico volutamente posizionato e rivisto nel tempo, perché il primo avvertimento del primo libro delle toccate del 1615 viene rimodulato nella nuova edizione del 1627 e diventa un catalogo preziosissimo che è forse la prima base dell'esecuzione alla tastiera che poi andrà ad accumulare fino al figlio di Bach e a quello che conosciamo alla fine del Settecento. Il secondo punto, quello della rete, mi ha stimolato particolarmente perché mi ricordo la straordinaria emozione nell'aver guardato una copia manoscritta del primo Ottocento del famoso manoscritto Bourdeney, che è stato usato come prova del fatto che Frescobaldi appartenesse con Luzzaschi, suo maestro, a una scuola del nord Europa, una scuola fiamminga, con Brumel e poi con tutta una serie di conseguenze che eliminavano la possibilità che i napoletani potessero essere in quella fase, intorno al 1580, quando nasceva Frescobaldi, già padroni del ricercare, e in realtà nel manoscritto che avevo trovato al Conservatorio di Parigi, il manoscritto Heller, citato da Fétis, si trovano delle parti tagliate poi dal manoscritto Bourdeney con, per esempio, l'indicazione che i ricercari anonimi sono di Fabrizio Denti, cioè con la data 1567. E ricordo con Anthony Newcomb una bellissima discussione al convegno IMS di Madrid su questa cosa, con Jim Ledwig e tutta una serie di implicazioni. In realtà la cosa vera è che non può esistere un'unica influenza nella musica da nord a sud o da sud a nord o dal centro alle periferie, ma c'è una costante interazione, soprattutto per i musicisti sapienti, quelli che sanno ascoltare e sanno leggere. E Frescobaldi lo era e come tutti i suoi viaggi, parlando prima dei viaggi di Monteverdi, i viaggi di Frescobaldi sono straordinari, sono tra l'altro usati dal punto di vista commerciale, perché a differenza di Monteverdi, Frescobaldi aveva la stessa autocoscienza, no, di sé, come nelle lettere di Monteverdi. Nelle lettere di Frescobaldi troviamo veramente gli stessi argomenti, come quando rifiuta di sposare una ragazza che gli era stata data per sanare una situazione di famiglia, e lui se ne va dal servizio del padrone che gli voleva imporre il matrimonio. Però quando va in viaggio, lui investe in questo viaggio per poter tornare poi a Roma con uno stipendio più alto. Quindi si allontana da Roma per guadagnare di più in qualche modo, o comunque portare e rinfrescarsi, sapere di avere qualcosa in più da offrire ai suoi padroni. E quindi anche questa questione degli allievi di Frescobaldi è molto interessante proprio per questo, perché
appunto lui sembra quasi che, ma questo l'ha detto molto bene Frederick Hammond, abbia costruito in ogni sua pubblicazione un tassello di un programma. Quindi è incredibile, perché già giovanissimo, dal 1608 al 1637, non fa altro che pubblicare metodicamente un metodo per l'apprendimento non solo della prassi esecutiva alla tastiera, ma della composizione, che termina con i fiori musicali, e quindi in questo il suo è un esempio paradigmatico. Ma mi fermo, perché sennò poi rischiamo di dire troppe cose. Comunque ha centrato due punti veramente fondamentali, Lanzellotti. Grazie. Grazie a lei. Allora, intervengo io, mi ricollego con quello che è stato detto da Federico, il problema delle influenze, perché sono stata appunto colpita nel capitolo dedicato a Frescobaldi dal problema di ricercare un'origine, ricercare una scuola, ricondurre il compositore a una maniera, una tecnica, eccetera. E in realtà è un problema che si affronta in generale, in qualsiasi periodo storico, il problema un po' di ricercare le origini. E credo che in qualche modo sia collegato al problema che ha sollevato il professor Fabbri anche, il problema di concentrare l'attenzione sui grandi nomi e di non conoscere invece magari il contesto in cui agivano, perché poi compositori minori che non sono passati alla storia ma hanno contribuito sicuramente a creare una, se non una scuola, in ogni caso una prassi. E quindi niente, volevo chiedere, insomma, aprire alle vostre considerazioni su questo problema. A entrambi i professori, chiaramente. Dunque, prima che intervenga Dinko, che è appunto più titolato di me a parlare di Frescobaldi e del repertorio per tastiera, appunto penso che oltre che al contesto, diciamo così, strettamente professionale, conti molto anche il contesto di tipo produttivo sociale. Ad esempio, appunto, chiaramente il mondo della corte o delle corti, dietro Monteverdi o dietro Frescobaldi o dietro appunto il maestro di Frescobaldi ci sta questo tipo di esperienza, e quindi è proprio un'esperienza di un luogo e un ambiente intellettuale e di consumo musicale, diciamo così, raffinato, e forse anche quello che si permette di essere un po' al di fuori delle regole anche. Quindi l'eccentricità di certe scelte si spiega appunto perché questi musicisti non parlavano, cioè non si rivolgevano a un pubblico vasto. Cioè, la questione Artusi-Monteverdi mi sembra emblematica. Cioè non è tanto una questione di progresso o avanzamenti, sperimentazione, eccetera, quanto piuttosto di destinazioni sociali completamente diverse. Tra l'altro mi sembra appunto significativo, come molti già hanno osservato, che le indicazioni che Frescobaldi dà si riferiscono proprio al madrigale eseguito in una certa maniera, insomma, al madrigale espressivo, eccetera. E quindi questa compenetrazione tra repertori che non sono necessariamente divisi, c'è quello della tastiera e il maestro, insomma, del concerto delle dame o comunque dei musici di corte, ma invece è un clima culturale che favorisce atteggiamenti, insomma, sia compositivi sia performativi.
io credo che oltre ai compositori minori, che è un termine un po' strano dal punto di vista così, guardare alla storia della musica del 5-600 sembrerebbero tutti minori, anche quelli che noi consideriamo grandissimi per l'opinione pubblica media italiana, soprattutto quelli che non leggono magari il volume Treccani ancora. Però in realtà c'è una popolazione di musicisti che è numericamente sconvolgente. La quantità di musica che si produce è veramente enorme, ma non va vista e non può essere vista con i nostri occhi o con i nostri canoni. Anzi, noi siamo prigionieri di un canone che ci è arrivato, di una trasmissione che ha scelto le persone, ha scelto i repertori. Però mi ricordo, per esempio, quando Claudio Gallico stava facendo il suo volume su Frescobaldi, mi chiese se ci fossero dei brani collegabili a Frescobaldi nei repertori strani, cioè nelle intavolature per tastiera, per liuto, e io gli mandai una dozzina di brani che avevo messo da parte e che in effetti o hanno a che fare direttamente col nome, no? La Frescobalda o cose del genere, o che potrebbero essere imparentate per esempio con i capricci, perché effettivamente noi non teniamo mai conto di un repertorio che era la vera musica popolare per esempio del primo Seicento. Le pubblicazioni o manoscritte o a stampa, che sono quasi la stessa cosa, per voce e chitarra, sono un'antologia degli hits del tempo, come se fossero dei dischi di qualche anno fa o delle liste di Spotify di oggi. Quindi dovremmo avere un pochino tutti un po' più di coraggio per poter allargare non solo ai nomi di musicisti più o meno passati come minori o secondi e terziari, ma anche ai repertori che sono considerati pochissimo o nulla. Grazie, sì, sicuramente sono entrambe osservazioni importantissime, sì. Grazie. Ok, c'erano altre domande preparate? Se i miei colleghi non hanno altre domande, io avrei un'ultima domanda. Assolutamente sì, prego Valentina. Okay. Ecco, vorrei ricollegarmi a quello che diceva appunto poco fa il professor Fabbri rispetto all'importanza del contesto sociale e dell'ambiente, appunto l'importanza che ha per esempio la corte nell'attività di Monteverdi. E vorrei spostare l'attenzione però sull'articolo di Tim Carter dedicato intitolato secondo me perfettamente Nuove musiche e nuovi pensieri, che ci dà l'idea appunto della duplice appunto posizione, ovvero rispetto alla musica ma anche rispetto al pensiero che si sviluppa e che cambia. E uno dei più grandi cambiamenti di questo periodo è sicuramente sia ovviamente quello stilistico musicale, ma anche diciamo rispetto ai rapporti sociali e rispetto ai rapporti tra compositore ed esecutore. E quindi vorrei porre a diciamo appunto ai nostri due interlocutori di quest'ora come cambia effettivamente il rapporto tra il compositore e questo nuovo esecutore che si sviluppa, che non è più amateur ma diventa un musicista professionista, perché la musica di questo momento particolare di così grande cambiamento, appunto il Seicento, il secolo che giustamente Sandro Cappelletto definiva quello di Galilei, necessita. La retorica musicale mette sotto gli occhi dei compositori, ecco, un nuovo tipo di musica che necessita appunto un esecutore più preciso e specifico. Dunque mi sembra che nel bel saggio di Tim Carter si segnali la
presenza, cioè la crescita di un altro interlocutore, cioè quello di un pubblico che a volte può essere limitato, ma comincia anche a essere abbastanza esteso, perché nelle manifestazioni di corte, nelle manifestazioni più pubbliche appunto di corte, gli invitati erano tanti, insomma, quindi l'esecutore che si cimenta in una prova che non è più soltanto un divertimento di un esecutore che è quasi pubblico di se stesso o di un piccolo gruppo, ma insomma si crea questa destinazione per cui c'è un mittente e un destinatario, insomma lì in presenza proprio fisico, insomma, e un mittente cioè, verso il quale il destinatario si identifica non più come un possibile se stesso, cioè cerco di spiegarmi meglio, ma in una situazione di empatia, cioè se io vedo Arianna che si lamenta monodicamente, io ne sono commosso empaticamente, però è difficile che io pensi che magari dopodomani con i miei amici io farò Arianna e faremo insieme questa cosa, come avrei potuto fare, come potrei fare con un madrigale a 5 voci, per cui sento e dopo lo consumo anche da esecutore, insomma, quindi sono allo stesso tempo esecutore e anche destinatario di queste cose. Quindi mi sembra che queste cose, che si vada sempre più verso una situazione che è poi quella formalizzata dall'architettura, anche qui dallo spazio, per cui c'è un palcoscenico, addirittura si inventa un arco scenico, cioè proprio per distanziare il più possibile i due ambiti di chi guarda, chi ascolta e chi invece agisce. Insomma. Il teatro è l'aspetto forse più clamoroso, insomma, di questo, però indubbiamente anche la presenza di virtuosi, anche questo è significativo. Prima un dilettante poteva anche essere in certi casi virtuoso, e però adesso di virtuosi ne servono tanti e anche sistematicamente, insomma, quindi non è più possibile lasciare questo fenomeno alla casualità, insomma, ho a disposizione un o una cantante che è eccezionalmente, una dama di corte che eccezionalmente è anche una brava cantante, no, ho bisogno di avere alcuni che per professione sono tali, insomma. Ecco, quindi mi sembra che tra le cose che scrive Tim Carter, questo è senz'altro un aspetto, direi quasi discriminante, insomma, in questa nuova mentalità, insomma. Grazie. Quello che si può aggiungere, che è stato tra l'altro ripreso da Tim Carter stesso anche nel volume per la storia della musica Cambridge sul 600, che apre delle prospettive molto interessanti, non tutto condivisibile dal nostro punto di vista, soprattutto per l'opera, però è che emergono queste nuove figure intermedie proprio in questa prima metà del Seicento, che per noi sono sempre compositori, perché noi nel 2021 continuiamo a trovare le loro opere o manoscritte o stampa, le consideriamo compositori, e quindi Andrea, per fare casi che conosco più da vicino, Andrea Falconieri, Enrico Radesca, Sigismondo d'India, tutti autori, noi li chiamiamo appunto i grandi compositori di monodie del Seicento, ma queste persone giravano l'Italia, le corti o i luoghi o i palazzi o i circoli cardinalizi perché erano bravi improvvisatori o esecutori delle loro cose o di cose altrui, addirittura cantando e accompagnandosi da soli come Caccini o come tanti altri. E il caso che più mi sta appassionando da una ventina d'anni è
è quello di Benedetto Ferrari, come Paolo sa, perché Benedetto Ferrari dalla Tiorba è considerato l'iniziatore dell'opera veneziana con Manelli, perché ha partecipato alla prima documentata opera veneziana del 1637, tra l'altro suonandoci la tiorba e scrivendoci il testo, però in realtà lui al suo tempo era considerato solo come suonatore di tiorba, cioè la gran parte delle testimonianze che abbiamo non parlano per nulla delle sue opere. O se le cita lui ogni tanto, si vanta, dice tra l'altro di aver scritto dei libretti pessimi e che l'unica cosa che sa fare è suonare la tiorba, e per questo lo chiamano dappertutto, e grazie a questo ancora una volta come Frescobaldi si sa vendere benissimo, probabilmente riesce a inserirsi nei circuiti giusti perché è indispensabile come suonatore, oppure trova la scusa di non presentarsi in un posto per fare dei piaceri perché ha lasciato la tiorba in un'altra città. E queste cose sono dei microfenomeni che però secondo me possono aiutarci a ricostruire, diciamo, degli aspetti un pochino diversi, con luce diversa. E io insisto da un po' di tempo, sono le corrispondenze che ci aiutano, sono le lettere del tempo che ci aiutano a penetrare un po' oltre tutto questo. Abbiamo pochissime lettere di Frescobaldi, probabilmente sono state disperse, molte di più ne dovevano esistere. Quelle di Monteverdi invece, essendo stato sacralizzato molto presto, sono state conservate tantissime, sapete, 125 sono tantissime lettere per un musicista, però ce ne sono anche di tanti altri musicisti, solo che vengono usate sempre quella lettera perché parla di quell'opera. Benissimo, quindi adesso mi uso questa lettera e le altre non mi interessano perché parlano magari di problemi economici oppure di problemi sociali di quel momento, o problemi con l'Inquisizione, ma sono tutte interessantissime se si possono riportare e ricomporre. Grazie mille per le vostre risposte. Mi interessava particolarmente questo tema perché mi ci sono scontrata durante la tesi di dottorato, dove, occupandomi della diffusione dell'Oierte di Carissimi tra 6 e 900, uno dei temi che era venuto fuori era proprio come dire, la pratica amatoriale in Inghilterra, dove c'è proprio un capovolgimento rispetto a quello che succede in Italia nella prima parte del 600, dove si cercano assolutamente, come dire, di istituire per esempio dei circoli a Oxford per appunto eseguire musica italiana, e in quella dimensione però, come dire, aveva anche una dimensione diciamo per sfuggire alla situazione politica di quel periodo. Però ecco, per esempio in Inghilterra la componente amatoriale avrà proprio di amateur avrà appunto un'importanza fondamentale sia dalla fine del 600 ma anche per tutto il 700. E quindi mi interessava appunto, come dire, mettere in parallelo le due situazioni. Ecco, se posso aggiungere una cosa, forse adesso non so, devo dire che non ho letto sistematicamente tutto il volume e quindi magari qualcuno ne parla, ma mi sembra che questa idea della musica italiana a un certo punto diventa, cioè la musica italiana, almeno per certi aspetti, diventa la musica dei cattolici. La musica papista, quindi in determinate situazioni di conflitti religiosi, insomma, si trascina dietro non soltanto una connotazione stilistica professionale, ma anche, diciamo così, ideologica, insomma, come un po' la diffusione del barocco, dell'architettura, eccetera. Sì, assolutamente. Poi appunto c'è l'aspetto che volevo mettere in luce all'inizio era proprio quello di una grandissima diffusione della musica italiana, a partire appunto, lo vediamo con Monteverdi che in qualche modo va appunto e viene influenzato da certi aspetti della musica francese, ma forse sono solo rimandi, diciamo, della propria tradizione. Ma per esempio con autori della scuola romana questo aspetto è molto evidente per tutto il 600, con appunto Carissimi, che conosco bene perché me ne sono occupata a lungo, ma anche con autori come Graziani, come Foggia,
e che per esempio troviamo testimonianze soprattutto in aria tedesca. Quindi c'è appunto, come dire, c'è sempre questo duplice aspetto che diciamo fa un po' parte del DNA della musica italiana del Seicento. Ecco. Aggiungerei una nuova domanda, se possibile, e mi ricollego un po' a varie questioni che abbiamo già affrontato in questa sessione. Occupandomi del mio progetto dottorale della musica per violino di Carlo Ambrogio Lonati, ho letto con interesse il capitolo del volume Treccani dedicato a Corelli, al concerto alla sonata curato da Antonella Dovidio. E ho trovato molti spunti interessanti. Una prima considerazione riguarda un po' la questione del canone, nel senso che del canone storiografico, nel senso che, come solitamente si continua a fare, Corelli diventa il simbolo di un'epoca, una figura carismatica, quasi mitica nel caso di Corelli, che va poi a identificare un determinato momento della storia della musica per violino italiana ed europea. Quindi la questione appunto del canone, di come Corelli diventi il canone. E la dottoressa Dovidio ha anche nominato altri compositori attivi in Italia poco prima, poco dopo di Corelli, un po' la questione dei famosi precorelliani, cioè di questo grande gruppo di violinisti, compositori virtuosi attivi in Italia e all'estero, fra cui appunto Lonati, di cui mi occupo io. Ma questi nomi sono semplicemente, ecco, presentati, sebbene la Dovidio abbia anche approfondito alcune di queste figure, come il caso di Colista, sono presentati e Corelli rimane appunto come il punto di riferimento che, insomma, in qualche modo coagula su di sé tutta quest'epoca. Non solo, ho notato un altro aspetto, il fatto che non solo il tutto venga coagulato sulla figura di Corelli nel caso della musica per violino solo col basso, quindi sull'opera quinta, un'opera capitale, ma diciamo ben contestualizzata e con tutta una serie di caratteristiche che la rendono sì forse il simbolo di un'epoca, ma anche diciamo pongono delle problematicità, quindi non solo la canonizzazione del compositore, ma anche un po' la canonizzazione di una determinata parte della sua produzione, quindi le 6 opere a stampa. Nonostante, diciamo, negli ultimi tempi gli studi di Pavanello, di altri autori abbiano messo in luce l'importanza di tutta la produzione manoscritta che in qualche modo viene ricollegata a Corelli e che è veramente amplissima ormai da diversi decenni sotto gli occhi degli studiosi. Quindi un po' vorrei porre un po' all'attenzione di questa discussione la questione del canone, del fatto di coagularsi su alcuni compositori, su una parte della propria produzione, spesso quella stampa, come diciamo dispositivo storiografico. E quindi insomma nei suoi pregi e difetti, perché trovare un modello diventa indispensabile da un punto di vista didattico per poter veicolare dei contenuti, ma al tempo stesso rischia di diventare limitante, ecco, divenendo insomma una medaglia dalla doppia faccia. Ho messo molta carne al fuoco, ecco, è una riflessione, non so se insomma. Dunque, intanto io chiedo scusa perché in questi collegamenti da casa c'è sempre il campanello che suona, il telefono, mia figlia che mi chiama, eccetera. Quindi chiedo scusa se mi sono assentato per un momento, però ho sentito lo stesso la domanda. No, indubbiamente, ecco, questo è un problema, direi, fondamentale, perché nel momento in cui si fa storiografia è chiaro che bisogna in qualche modo metabolizzare una sintesi. E allora da un lato c'è quello cui alludeva anche Dinko prima, cioè a noi è giunto del materiale, quindi è giunto un materiale già selezionato in qualche modo. In più ci sono alcune figure che noi giudichiamo emblematiche, ma che già all'epoca avevano una rilevanza notevole. Insomma, la mitizzazione di Corelli, lei sa quanto me che è cominciata molto presto, insomma, e quindi già questo. E allora
anche chi si deve, chi affronta un problema di ricostruzione storiografica, è chiaro che su queste cose si butta perché, come lei giustamente diceva, hanno una funzionalità, una fungibilità, insomma, che è maggiore. Però appunto il problema è proprio questo, cioè di considerarle più che altro come in tutte le formule, diciamo così, considerarle delle bussole, ma non delle gabbie di cui noi rimaniamo noi stessi prigionieri. Insomma. È indubbio che se una persona o lontana dagli archivi, dalle biblioteche, non so, un collega che insegna in una sperduta università del Wisconsin, oppure noi stessi chiusi in casa a causa di una clausura forzata, è chiaro che facciamo riferimento a quello che abbiamo sotto mano. Quindi se io ho sotto mano un'edizione di Monteverdi, continuerò a studiare Monteverdi, a cercare, eccetera. Metterò meno il naso o Corelli, metterò meno il naso nella produzione di Lelio Colista o di Lonati, eccetera. Però invece è proprio quello che bisogna fare, magari per arrivare allo stesso risultato, cioè che effettivamente Corelli è emblematico, Monteverdi sono emblematici, eccetera. Però arrivarci con una diversa consapevolezza e con un diverso panorama, insomma, in cui questi qui non è che spiccano come si diceva una volta per l'Ilva di Taranto, eccetera, le cattedrali nel deserto, no? Grazie mille, davvero. D'accordissimo. C'è un caso che mi fa sempre ancora impressione dopo tanti anni, no? Quando uscì il volume Il 600 di Lorenzo Bianconi nel 1982, in cui c'era nella prima pagina c'era scritto il lettore troverà il nome di Girolamo Frescobaldi solo in questa pagina e si stupirà. Volutamente Bianconi non aveva voluto parlare semplicemente di tutta la musica strumentale del 600. Questa cosa era rivoluzionaria. La sua articolazione in 3 parti, no? La musica da chiesa, la musica, diciamo così, da camera vocale, madrigale tardo e poi le sue emanazioni e poi quello che ne prende il posto con la cantata, e poi la musica d'opera, naturalmente, il teatro d'opera. Ma è vero che era necessario, perché tutti i libri degli anni, dalla metà del Novecento in poi, quando parlano del 600 è il secolo del basso continuo, oppure il secolo di Corelli, il secolo che porterà Corelli, cioè dell'affermazione del violino, e quindi dal primo brano di Marini nel 1619 fino a questa trionfante evoluzione. Mi sembra opportuno, appunto, certe volte allontanarci molto dai nostri schemi per poterci tornare. Io, per esempio, mi ricordo, questo può essere utile per le persone giovani, mi ricordo che essendo stato educato in conservatorio come strumentista e poi avendo poi scelto addirittura di prendermi un diploma di liuto, per me la musica era solo strumentale. La musica vocale era una specie di esagerata attenzione, quindi io avevo giurato mai mi occuperò di opera italiana, ecco, per dire, perché allora avevo questa necessità di affermare che la musica strumentale, la musica soprattutto degli strumenti che erano stati così importanti per tanti secoli, com'è possibile che non si tenga conto, non si legga questa musica? Adesso, arrivato alla mia età, mi sto occupando di opera, di musica vocale, insomma, perché? Perché in realtà bisogna allontanarsi molto magari per poter guardare le cose nella giusta prospettiva. Grazie mille per questi stimoli preziosi, grazie. Visto che abbiamo qualche minuto, vorrei
Vorrei riallacciarmi a quello che ha detto prima il professor Fabris a proposito dell'importanza della corrispondenza. E visto che ha tirato poi in ballo anche l'opera, io ho letto il capitolo dedicato all'opera veneziana nel volume della Treccani e diciamo vorrei chiederle gli studi degli ultimi anni, soprattutto dedicati alle ricerche d'archivio, allo studio degli epistolari, non mettono in parte in discussione quella rigida e famosa tripartizione della musica drammatica di Ottonelli, quindi la musica cortigiana, accademica e mercenaria, perché si parla sempre del sistema empresariale veneziano e senza dubbio ha quei tratti tipici dei sistemi mercenari, come dire, è chiaro che si punta anche a un guadagno economico che poi in realtà non c'era quasi mai, è un sistema molto diverso da quello delle corti chiaramente, però mi sembra che spesso non si tenga conto della condizione degli attori che in realtà agivano in quel contesto, perché sembra quasi che siano spesso liberi professionisti. Chiaramente sono professionisti, cantanti di professione, però sono sempre, in qualche modo, hanno sempre bisogno di una protezione, sempre bisogno di una protezione, di un mecenate e in realtà la concorrenza dei nobili nella produzione teatrale era molto forte, lo capiamo proprio grazie allo studio degli epistolari, ci rendiamo conto che gli attori coinvolti avevano sempre a che fare in qualche modo con gli ambienti cortigiani in realtà. Cantanti prestati da una corte all'altra, sicuramente avevano una propria carriera, ma questa carriera non era mai, non si può dire che fosse completamente libera, no? Sciolta da legami con potenti, con protettori potenti che poi decidevano delle loro sorti a tutti gli effetti. E questa volta parlo prima io perché inizio con citare Paolo Fabbri. Nella prefazione al volume unico fino a questo momento su un settore assolutamente poco considerato della storia in qualche modo collegabile all'opera in musica del Seicento, cioè sull'opera torneo. Paolo dice: esistevano talmente tante di quelle subcategorie di opera nel Seicento che forse non sarebbe il caso di introdurne addirittura un'altra in questo momento, quindi si scusava quasi di dover portare il caso dell'opera torneo per confondere ulteriormente le acque, perché assolutamente per gli uomini del Seicento, sono convinto dopo qualche anno che sbatto la testa su questi problemi, a loro non interessava come si definiva l'opera o definire, arrivare a una definizione di qualsiasi cosa. E figuriamoci se potevano pensare che un'opera era di corte e l'altra era a pagamento. Però il caso dell'opera torneo è meraviglioso perché in realtà l'opera torneo è una parte inserita in un concetto di spettacolo ancora più grande, in un macro contenitore festivo che durava giorni, in cui c'è tutto insieme, perché di solito c'è un committente nobile per un evento tipo un matrimonio o può essere addirittura protagonista sovrani tra i più importanti d'Europa. C'è l'intera città movimentata, c'è l'accademia che è incaricata di preparare i materiali appunto letterari, preparatori, accademici, ci sono i musicisti chiesti in prestito, ci sono tutte le forze locali e tutte le forze nazionali e internazionali coinvolte per un evento che poi non lascerà traccia, quasi mai abbiamo musiche rimaste di queste produzioni e quindi lo storico normale, come diceva Paolo prima,
chiuso in una stanza, in una biblioteca o nel suo computer che ha accesso a tutte le banche dati, se non vede musica dice: ma io che cosa posso dire di questo fenomeno? Delle feste di Parma del 1628, c'è Monteverdi, abbiamo tutti i testi, abbiamo tutte le cronache, abbiamo tutte le lettere, sappiamo quanto erano pagati, ma non abbiamo la musica. Per fortuna qualche musica sta venendo fuori. Ecco, quindi queste pian piano potrebbero esserci novità in futuro, perché appunto qualche frammento della contesa di Ferrara, qualche frammento di altri, 2 opere torneo di Marazzoli, e io stesso ho messo le mani per caso su una partitura di un'opera torneo fatta a Bologna nel 1639, un'intera partitura, potrebbero aiutarci a cambiare le idee, ma non, sicuramente quello che dobbiamo evitare è di applicare la nostra mania, che poi è derivata, è un male ereditato, perché quando è nata la musicologia in Germania c'era qualcuno che era abituato a dare un nome a tutto, e quindi poi siamo rimasti con questa abitudine di dover classificare tutto. Ma figuriamoci se a quelli del 600 gli importava di catalogarsi mentre facevano qualcosa. Mi aggancio anch'io a questo che diceva Dico, perché ad esempio gli studi di uno storico del teatro, che è anche insomma un mio amico, Sergio Monaldini, per esempio proprio sul torneo segnala un caso di un torneo adesso fatto a Cesena, non mi ricordo se nel 1627, qualcosa del genere, un torneo a pagamento, dove il pubblico, se lo vuol vedere, deve pagare un biglietto, un testone. Difatti ci sono polemiche su questa faccenda. Lo stesso Monaldini ha trovato e pubblicato anche i documenti per cui, credo a Faenza, una compagnia mette in scena un'opera con ingresso a pagamento nel 1636, se non sbaglio, quindi ancora prima che a Venezia. È chiaro che sono fenomeni singoli, cioè non costituiscono un sistema, e invece a Venezia dal 37 in avanti si costituisce un sistema, o comunque questo rientra in un sistema. Però questo, oltre allo studio degli epistolari, delle raccolte, e ad esempio Dinco con lo spoglio del Fondo Bentivoglio di Ferrara, insomma, ne ha dato un esempio anche sistematico. Ecco, tutti questi credo che aiutino proprio a chiarire molti piccoli tasselli di quel fenomeno di cui Valeria Conti faceva cenno, insomma, cioè per esempio appunto che noi non dobbiamo pensare a un cantante d'opera del sistema veneziano come se fosse un cantante, come se fosse Giuditta Pasta, insomma non è che aveva autonomia di decidere dove andare, cosa fare, eccetera. Cercava un protettore e soprattutto aveva bisogno anche del benestare di questo protettore. Quindi le sue capacità di movimento erano molto limitate da questo punto di vista. Però appunto è per questo che bisogna studiare anche molte biografie, tanti piccoli tasselli per poter ricostruire un quadro generale e magari anche sfumare questo quadro generale. Beh, se posso citare un'esperienza che ho insomma, già menzionato altrove, ma ad esempio riprendendo in mano documenti che non avevo trovato io relativi a Luca Marenzio, è evidente che Luca Marenzio, oltre che la protezione del cardinale, eccetera, esercitava anche col suo consenso un'attività libero professionale. Ecco, quindi uno non penserebbe a un fenomeno del genere
negli anni 80 del Cinquecento. Eppure, appunto, io scommetto che non è stato neanche l'unico caso. Per quello dico che gli aspetti biografici bisogna studiarli bene con tutti i materiali, quelli epistolari poi se esistono sono fondamentali perché danno la coscienza di sé e anche i rapporti con gli altri e anche quantitativamente. Se io scopro che ad esempio l'epistolario di un musicista parla più che altro di commercio di bulbi di fiore, significa che lui con quella corte lì il musicista lo faceva marginalmente, ma più che altro importava tulipani e quindi insomma anche questa proporzione forse è significativa ed è significativo del ruolo e del compito che questi avevano, che alcuni potevano avere a corte. Su 50 lettere di Alessandro Piccinini esistenti, il liutista più virtuoso italiano del Seicento, 48 parlano di vino, del suo commercio. E soltanto 2, anche importanti, citano la musica. Bene, siamo proprio cronometrici all'una. Chiudiamo anche questa seconda... Io posso infilarmi? So che abbiamo tutti fame. No, non è questione di fame, è che dopo dobbiamo riprendere alle 2 e abbiamo altre 3 sessioni. Ok. No, se sei rapido, Giorgio. Sì, no, volevo fare una domanda al professor Fabris, visto che ha citato Benedetto Ferrari. Qual era la considerazione che Benedetto Ferrari aveva in quanto musicista, in quanto compositore, dal momento che viene appunto ricordato come dalla Tiorba, visto anche che una sua aria finisce all'interno dell'incoronazione di Poppea, mi riferisco dal Pastorreggio, mi pare, all'incoronazione di Poppea, Purti Miro, Purti Godo, no? Come veniva... Era effettivamente un deuteragonista oppure poteva essere considerato come qualcosa, come un alla pari di Monteverdi per certi aspetti, un collega, ecco. Sono stato obbligato ad essere stato sintetico, quindi mi chiedo scusa per... Devo esserlo ancora di più. Quando sarà pubblicato appunto l'epistolario di Benedetto Ferrari sarà possibile vedere i tanti aspetti. È uno molto frustrato che dagli anni 50 in poi non fa altro che dire io ero quello che ha fatto tutte queste cose in passato e doveva continuare a dirlo, ma in realtà lo chiamavano per fare il tiorbista e poi si guadagna un posticino di maestro e deve diventare anche prete per poter campare. Quindi sì, direi che è molto contraddittorio, ma era in rapporto con Monteverdi. C'è almeno un documento in cui Monteverdi figura come testimone perché lui è scappato a Modena per mancanza di denari, motivo per cui lascia l'opera e la lascia nelle mani di Cavalli, poi l'opera veneziana. Sì. Grazie. Aspetteremo il sequel. Benissimo, allora chiudiamo anche questa seconda sessione, il 5600. Ringrazio Valeria Conti, Federico Lanzellotti e Valentina Trovato e in particolar modo i professori Dinko Fabris e Paolo Fabbri che hanno dialogato con gli alunni. Chiudiamo quindi la mattinata, però prima di lasciarvi, soprattutto per i colleghi che non potranno collegarsi al pomeriggio, volevo comunicare un'iniziativa della Levi che mi preme molto perché il 30 settembre, 1-2 ottobre ricorderemo Giovanni Morelli, penso sia un musicologo da tutti amato, che ancora è tra tutti noi. Nel 10° anniversario, ahimè ormai della sua mancanza, gli dedicheremo 3 giornate di concerti, di musica, di tavole rotonde, nella speranza di ricordare il suo grandissimo magistero. Benissimo. I lavori riprendono allora alle 2 con il 700 e auguro a tutti un buon pranzo come Giorgio. Io volevo ricordare a tutti che ci sarà un altro link di collegamento, non lo stesso. Sì? Se qualcuno ha bisogno di questo... Sì, dunque, no, io ho il link. Volevo chiedere un'informazione. Alle 6 invece c'è una discussione generale, vero? Sì. Esatto. Se riuscisse a ricollegarsi, sì. Allora, tutti hanno il link per la sessione
che inizia alle 2, vero? Bene. Direi di sì, sì. Grazie, intanto grazie a saluto tutti. tutti.